Buongiorno, nuova puntata di Sveglia Trieste. Anche oggi avremo ospiti in studio. Quest'oggi saranno Barbara Odorico, vicepresidente della sesta circoscrizione di Forza Italia, e il consigliere comunale del Partito Democratico, Luca Salvati. Avremo i nostri collegamenti esterni, il caffè con il sindaco, insomma tutte le consuete rubriche della nostra trasmissione. Ma cominciamo subito, oltre alla rassegna stampa naturalmente, cominciamo subito proprio dalle previsioni del tempo, come facciamo sempre con il sito dell'Osmer ARPA regionale. Allora andiamo a vedere le previsioni e la situazione generale. Sull'Europa centrale, sul nord Italia è presente un forte anticiclone con lo zero termico che si aggira sui 500 metri di quota. Sull'Alto Adriatico affluiscono dei bassi strati correnti da nord-est. Verso il fine settimana e per vari giorni l'anticiclone caldo si affermerà con masse d'aria calda anche al suolo. Per oggi, martedì 5 settembre, cielo sereno poco nuvoloso, soffierà bora moderata in pianura sostenuta sulla costa, specie al mattino, e a Trieste più moderata in giornata. Possibile maggiore nuvolosità al mattino nel Tarvisiano e sulle prealpi carniche. Zero termico a quota eccezionalmente alta, come dicevamo, quindi per il periodo 5.000 metri. Mercoledì 6 settembre, ovvero domani, cielo sereno con bora moderata su bassa pianura, zone orientali e costa, dove potrebbe essere temporaneamente anche sostenuta in zona Trieste. Al mattino nel fondovalle tarvisiano possibili nebbie o nubi basse, temperature massime sopra la norma. E così anche giovedì 7 settembre, questa è la tendenza, cielo sereno con bora moderata, ancora appunto bora anche sostenuta nella zona di Trieste, e ancora nel fondovalle tarvisiano possibili nebbie o nubi basse, temperature ancora sopra la norma, una situazione immutata rispetto a mercoledì, almeno secondo le previsioni dell'Osmer. Andiamo a vedere le prime pagine dei quotidiani in edicola oggi. Vi ricordo che naturalmente potete anche dialogare con i nostri ospiti oppure fare le vostre segnalazioni scrivendoci una mail oppure telefonandoci in trasmissione in diretta. Allora, l'impegno del gruppo MSC Investiamo su Trieste, il primo titolo del Piccolo in edicola quest'oggi. Il presidente a Ponte, qui c'è il pescaggio, c'è il retroporto, c'è la ferrovia. Ci siamo occupati anche noi di questo evento del varo della nave container più grande. Allora, poi ancora per quanto riguarda la cronaca, lavori ultimati all'ex Timeus, pronta la Spaccini, l'area ex Tripkovic tra le ipotesi per la pista di ghiaccio, una passerella per collegare il Lisert a Duino, invece il progetto che arriva da Monfalcone. Qui vediamo per la pagina delle culture in mostra 130 anni di storia del caffè Hausbrandt, una storia lunga oltre 130 anni che si intreccia con la crescita dell'Italia e la trasformazione di Trieste. Hausbrandt Trieste, cultura e commerci mitteleuropei 1892-2023, l'evento espositivo promosso dalla Fondazione Hausbrandt. Allora, poi ancora le lodi di Visco al sistema degli enti di ricerca regionali, l'incontro a Miramare. Ieri sera Ignazio Visco in un incontro a Miramare ha avuto parole di grande apprezzamento per il sistema della ricerca e l'innovazione di Trieste e del Friuli Venezia Giulia, e Visco sarà anche oggi a Trieste in un incontro al Teatro Verdi. Poi ancora vediamo per quanto riguarda il governo nazionale la manovra, scontro aperto sul super bonus, pressing a tutela dei condomini. Dei condomini in realtà. Poi ancora la guerra, Putin incontra Erdogan a Sochi, ma sul grano nessun cedimento. E per quanto riguarda i Balcani segue le orme di Berlino e apre le porte ai lavoratori dell'Est, si parla di Lubiana. Quindi questi i titoli principali sulla prima pagina, ma c'è anche, si dà conto naturalmente anche del calcio e della falsa partenza. Triestina subito KO ieri sera al Rocco. Ne abbiamo parlato anche nella prima puntata della trasmissione Il Caffè dello Sport, che è andata in onda, prima puntata della stagione, ieri sera. E c'è la consueta intervista, come sta facendo il Piccolo da un po' di tempo, ai politici di qualche tempo fa, diciamo, i protagonisti della politica di qualche tempo fa. Viene intervistato Dressi, ora cucino e faccio il nonno, questa è l'intervista. Andiamo a vedere, abbiamo già visto alcuni titoli che ritroveremo sugli altri quotidiani in edicola oggi. Allora cominciamo con quelli nazionali, con il Corriere della
Sera, lo vediamo qui, allora grano, l'accordo non c'è, anche qui insomma viene riportata in primo piano la notizia della visita di Putin, intesa solo se l'Occidente toglie le sanzioni, quindi c'è stato ancora un muro contro muro, Kiev impossibile negoziare, Erdogan e lo zar a colloquio per 3 ore, Mosca apre all'invio di cereali in 6 paesi africani, ma appunto per quanto riguarda l'accordo ha continuato a porre i suoi paletti Putin. Poi ancora all'interno PNRR accelera la trattativa su quarta rata in revisione, poi i nodi del superbonus, il piano per i redditi bassi, superbonus sul governo studia una via d'uscita, l'ipotesi di una conversione dei crediti in titoli di Stato. Poi ancora vediamo per quanto riguarda la Camera, la manifestazione, qui vediamo lo striscione della Camera del Lavoro della CGIL e lo striscione al corteo silenzioso organizzato a Vercelli da CGIL e Cisle-UIL per gli operai morti a Brandizzo. Hanno sfilato anche i parenti con le foto delle vittime. I treni, i lavori, l'allarme è a vista, vi avviso, voi scappate. Dagli interrogatori emerge il metodo che fa davvero venire i brividi. Strage di Brandizzo, gli interrogatori e il metodo dei lavori con allarme a vista, vi avviso se arriva il treno, voi scappate. La sua croce sui binari, il padre di Kevin Laganà, morto a 22 anni, il più giovane degli operai morti. Ho trovato io sui binari la croce che Kevin portava al collo, racconta il padre, eravamo una cosa sola. Dice appunto quest'uomo, si esprime tutto il dolore per la perdita del figlio. La candidatura, siamo alla politica, Renzi in corsa per le europee, lancio il brand Il Centro. Matteo poco ambizioso, io vado avanti, l'intervista a Calenda, l'alleato fino a oggi insomma di Renzi. Andiamo a vedere ancora la Repubblica, Ustica, sparito l'archivio dei trasporti. Ecco, Repubblica torna sul tema delle rivelazioni di Giuliano Amato, l'intervento infatti c'è ancora proprio su Repubblica di Giuliano Amato, il mio bisogno di verità. Dopo l'uscita delle interviste su Ustica, una domanda è circolata insistentemente nei giornali, in TV, sui social: perché proprio ora? Ma se la domanda è lecita, per definizione sono risultate sorprendenti alcune delle risposte che attribuiscono all'intervistato strategie di ogni genere. Insomma, in qualche modo si difende da queste accuse circolate in questi giorni proprio l'ex presidente del Consiglio Amato. È scomparso l'intero archivio del Ministero dei Trasporti, dei ministri e dei loro gabinetti dal 68 all'80, niente carte sulle stragi di Ustica e Bologna e sulle bombe fatte esplodere o ritrovate sui treni a Pescara, Venezia, Milano e Caserta, e neppure sul massacro dell'Italicus dell'agosto del 74. A dirlo è la relazione annuale del Comitato Consultivo sulle attività di versamento dall'Archivio Centrale dello Stato dopo le direttive Renzi e Draghi, e nella secretazione delle carte dell'intelligence italiana, 132 fogli in tutto, la parola Ustica non compare neppure. Quindi sono scomparse le carte degli anni della strategia della tensione, dell'eversione nera. Super bonus per pochi, questo è il titolo di Repubblica sulla questione appunto degli aiuti. Conti a rischio e deficit oltre il 3,7% sono l'incubo di Meloni, la linea del Tesoro è tagliare per evitare scontri con Bruxelles. Garantita la detrazione fiscale del bonus solo ai redditi bassi, ma si studia un salva condomini per chi ha lavori avanzati. La manovra ostacoli, la Corte dei Conti tedesca critica Scholz e i bilanci truccati del governo. Conte, il barone di Munchausen è il punto di Stefano Folli, mentre l'analisi il falso rigore che pesa sul patto di Tonia Mastrobuoni. Vediamo anche la politica, europee blitz, Fratelli d'Italia giù la soglia del 3%, assist al terzo polo per fare le riforme. C'è anche la notizia dell'ennesimo femminicidio, questa volta a Roma, infermiera uccisa nell'androne di casa, sospetti sull'ex. Poi ancora per l'ambiente, granchi blu e soci distruggono il 60% delle altre specie. La Stampa
stampa, noi sui binari, schiavi della fretta, la tragedia di Brandizzo, il PM sente gli operai a Landini, basta vittime del profitto. Quel disprezzo per i lavoratori, il commento di Chiara Saraceno. Ancora anche qui super bonus, c'è la stretta, aiuti solo ai redditi bassi, PNRR, Fitto non convince l'Unione Europea, dubbi sulla riforma della giustizia e appalti. Restano le agevolazioni per i lavori avviati, bollette del gas, conto da 1.300 euro all'anno. Poi ancora vediamo l'intervista, il Papa, non difendo l'imperialismo russo, ma la loro cultura non va cancellata. E ancora il vertice Putin-Erdogan, per sbloccare il grano prima vanno abolite le sanzioni a Mosca, quindi si conclude insomma con un nulla di fatto per quanto riguarda lo scenario internazionale. Le idee, Massimo Cacciari, se la dittatura degli algoritmi ha fatto svanire anche il dubbio. E anche qui il femminicidio, l'esecuzione di Rossella, Roma, infermiera accoltellata mentre rientra a casa, l'ex in questura, il grido che nessuno vuole ascoltare, il commento di Fabrizia Giuliani. Libero, vediamo ancora Libero, conti truccati, Germania imbrogliona, questa è la lettura di Libero, il governo tedesco smascherato dai suoi giudici, il deficit reale di Berlino schizza da 17 a 86 miliardi, altro che rigore teutonico. L'ennesimo delirio per Rula, tutti gli stupri sono colpa della destra. Si sta facendo insomma un po' di dibattito fin troppo sguaiato su questo argomento. Poi femministe mute di fronte all'imam che le minaccia, promuove la lapidazione, ha fatto molto scalpore insomma questo imam in Gran Bretagna. I sondaggi Dem delusi, effetto Schlein, il centrodestra vola ancora, da Elli a Giuseppi, quei fenomeni da baraccone, il commento di Fausto Cariotti. Il Giornale, Italia saudita, affari e geopolitica verso una partnership fra governo e Riyadh sugli investimenti, la svolta strategica di Bin Salman e la partita di Expo 2030. Tajani più vicini alla Cina, oltre la via della seta. Se ne è parlato anche ieri nell'approfondimento del nostro post telegiornale. L'ultimo viaggio di Francesco, il prossimo lo farà Giovanni XXIV, ha detto il Papa, la stanchezza del Papa di ritorno dalla Mongolia. Poi Sala pensa alla sicurezza solo se la vittima è un VIP, e la critica del Giornale al sindaco di Milano. Il Fatto Quotidiano, super bonus, super balle per coprire la manovretta, questa invece è la lettura del Fatto, i veri dati, la legge di bilancio è senza soldi per altri motivi. Il capro espiatorio, il governo parla di 140 miliardi ma è il costo totale di 3 anni, ora in frenata, Meloni chiede tagli ma c'è l'alto là dei ministeri. Ancora il numero 2 dell'antimafia candida a Foggia un parente del boss. Forza Italia boccia il DL Nordio sulle intercettazioni ai clan. Andiamo ancora a vedere il Domani. Sul Jobs Act il referendum non c'è, ma il PD si spacca comunque. Genovesi, capo della Fillea CGIL, chiarisce che il testo ancora non esiste, anche se non si esclude. Tra i Dem aumentano i contrari e perplessi, anche vicini a Schlein. Puntiamo al salario minimo. Questo è il dibattito, viene riportato dal Domani. L'Italia usa la banca di Gheddafi per vendere carri armati alla Svizzera, invece l'altro retroscena raccontato oggi sul Quotidiano. Allora andiamo a vedere ancora il piccolo, vediamo se riusciamo ad aprirlo, non ce la facciamo, si è impallato il computer. Allora torniamo a leggere il Piccolo di Trieste, volevo farvi vedere anche la prima pagina dell'edizione di Gorizia Monfalcone, la vedremo più tardi, ma andiamo appunto nelle pagine interne del Piccolo di Trieste per vedere le notizie appunto che riguardano un po' casa nostra. Allora molto rapidamente cerchiamo di arrivare alle pagine
pagine, eccole qui, della cronaca cittadina, lavori conclusi, ex Timeus pronta per gli alunni della Sauro Spaccini, accolte le richieste dei genitori. A partire dallo scuolabus a San Giacomo si trasferiranno oltre 350 bambini, un evento che abbiamo seguito anche noi ieri con una conferenza stampa da parte degli assessori Lodi e De Blasio, gli assessori competenti appunto per l'educazione e per i lavori pubblici. Allora rivediamo insieme il nostro servizio. In queste settimane si è lavorato proprio per garantire il servizio dal primo giorno, è stata data priorità nei criteri di organizzazione alla sicurezza dei bambini. Chiaramente abbiamo dovuto tener conto anche della sostenibilità. Pronta in tempo per la prima campanella il 13 settembre. La scuola contenitore ex Timeus di Via dell'Istria è stata risistemata per ospitare per il nuovo anno scolastico le 3 sezioni della materna Spaccini e le 14 classi della primaria Sauro, la cui sede di Via Tigor, Via Madonna del Mare, sarà restaurata con un intervento finanziato dal PNRR. Oggi il sopralluogo a cantiere concluso e in fase di ultimazione il trasloco da parte degli assessori Lodi e De Blasio e della consigliera Declic. Abbiamo fatto i lavori richiesti dalla dirigenza scolastica, quindi abbiamo adibito nuove aule, la ex aula custode, sistemazione dei bagni. È importante anche dire alla scuola e alle famiglie che faremo l'intervento anche sul lato cortile richiesto. Ovviamente ci coordineremo nei prossimi giorni anche con la scuola Slata perché qui risiede. Abbiamo risolto anche le problematiche relative alla palestra, i bambini potranno usufruire della palestra della scuola Bergamas, dove verrà sistemata una rampa di accesso anche per chi ha difficoltà motorie o disabilità, quindi potrà accedervi ed è già stata ordinata. Pronto a partire anche il richiesto servizio di scuolabus già dal primo giorno di scuola. Da Piazza Venezia a Largo Pestalozzi, qui davanti l'ingresso della scuola, con orari che sono di partenza e di rientro che sono stati comunicati alla scuola e alle famiglie. La consigliera comunale Declic ha inoltre comunicato che l'11 settembre le commissioni unificate quarta e quinta faranno un sopralluogo sia all'ex Timeus che al polo allestito al Molo Quarto. Quanto ai lavori alla sede di Via Tigor, il cantiere può contare su un consistente finanziamento. Via Tigor è importante perché i ragazzini e i bambini di Via Tigor vengono qui perché il Comune ha ricevuto un contributo importantissimo da 8 milioni di euro per l'adeguamento agli antincendio e antisismica di tutto il plesso di Via Tigor. Abbiamo già fatto la gara, abbiamo un'aggiudicazione in corso di verifica e quindi potremo garantire a breve l'avvio dei lavori anche per presso il plesso di Via Tigor. Allora, torniamo a leggere il giornale, sempre per quanto riguarda l'avvio ormai imminente dell'anno scolastico. Il Vescovo di Trieste, Monsignor Trevisi, lancia un appello ai ragazzi, il Vescovo e ai ragazzi della città: sui banchi sentendovi comunità. E l'appello di Trevisi: fate l'esperienza di camminare insieme. Ma il presule inoltre ricorda che nel mondo l'istruzione non è ancora un diritto di tutti e insomma mette il dito su una piaga ancora aperta. San Giovanni, 5,5 milioni per il nido all'ex caserma e la nuova nuvola Olga, si è parlato anche di questo. Poi ancora invece ieri le prime lezioni per chi frequenta l'innovativo percorso di studi al Deledda Fabiani, già in classe per il corso di biotecnologie, una scuola che è un po' un'eccellenza insomma anche della nostra città. Una pista di ghiaccio per Natale, l'ipotesi dell'area ex Tripkovic, la spianata insomma che è ora al posto dell'ex sala Tripkovic potrebbe ospitare appunto la pista di ghiaccio a Natale. Il bando per la manifestazione di interesse, Comune alla ricerca di soggetti gestori per impianti di pattinaggio. Fra le candidate la grande novità della location di Piazza Libertà senza più il teatro. Quindi con questo parte il Comune parte con un bel po' d'anticipo, scrive Massimo Greco, alla ricerca di imprese di spettacolo viaggiante in grado di preparare e gestire piste di pattinaggio su ghiaccio, e anche perché tra Covid e forfè organizzativi l'ultimo triennio ha fatto cilecca. Il servizio attività economiche, che politicamente fa capo al vice sindaco Serena Tonella, attende buone nuove per le 12:30 di venerdì 22 settembre per poi decidere martedì 26 l'assegnazione dei siti. Vediamo ancora ripristinata a Sant'Anna la scalinata fra i campi 15 e
alle 38, completamente rimossa la precedente struttura di collegamento, i nuovi gradini in pietra d'aurisina fra 4 colonne decorative. Fra poco rivedremo anche il nostro servizio, ma ora è il momento di collegarci con la sala operativa della Polizia Locale per vedere la situazione del traffico in città, anche alla luce della chiusura proprio ieri della via Felice Veneziana. Allora, chi lo chiediamo questa mattina è l'ispettore superiore Lionello Schillani. Buongiorno. Sì, buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Buongiorno. Allora, come sta andando il traffico? Quali sono le segnalazioni di oggi? Allora, il traffico bene, perché a quest'ora è molto scarso, è ancora buon'ora sì, per quanto riguarda la viabilità. Al momento non ci sono cose particolari da segnalare. Per quanto riguarda la nottata trascorsa con interventi di routine, solo controlli e pattugliamento da parte delle nostre pattuglie, nulla di particolare da segnalare. Ripeto, quindi il traffico al momento è scorrevole, abbastanza scarso quello che vedo dai monitor, andrà via via aumentando verso le ore 9, che di solito è l'ora di picco in cui si ha il maggior numero di veicoli transitanti sulla rete cittadina. Per quanto riguarda la chiusura di via Felice Veneziana, procede bene, non abbiamo avuto particolari segnalazioni nella giornata di ieri di disagi nelle zone limitrofe, quindi dovrebbe procedere tutto come da programma. Punto i cantieri, oltre alla chiusura di Felice Veneziana, un restringimento di carreggiata in via dell'Istria e Sesselburlo, un cantiere iniziato ieri, ma anche qui non abbiamo avuto segnalazioni di particolari disagi. Per quanto riguarda altri lavori, abbiamo dei lavori di potatura delle alberature laterali in Passione Sant'Andrea, qui riguardano il controviale, quindi solo problemi per quanto riguarda lo spostamento dei veicoli e non la viabilità principale che è garantita. Per le varie manifestazioni non sono previste oggi in giornata che riguardano la viabilità, o solo un presidio che avverrà all'interno del campo San Giacomo dalle 18 alle 22, quindi in area pedonale, non va a intersecare con la viabilità dei veicoli. Altre cose particolari non avrei da fornire, quindi restituirei la linea. Grazie, allora buon lavoro e buona giornata sia a lei che ai suoi colleghi. La ringrazio anche a tutti i telespettatori. Benissimo, allora noi andiamo avanti, come vi dicevo appunto abbiamo visto sul giornale la novità, ne avevamo parlato anche molte altre volte qui a Sveglia Trieste con le vostre segnalazioni del rifacimento della scalinata che collega all'interno del cimitero di Sant'Anna il campo 15 al 38, ce lo segnalavate da diverso tempo, ora il comune è intervenuto con Acega Sera e noi abbiamo realizzato il servizio grazie all'inaugurazione proprio di ieri. Vediamo. E valorizzare soprattutto i nostri cimiteri significa avere una città che è consapevole della necessità, della dignità e del valore di questi luoghi. Ultimati i lavori che hanno permesso la riapertura della scala di collegamento tra i campi 15 e 38 del cimitero di Sant'Anna. La precedente struttura è stata rimossa e ricostruita da zero anche per ottemperare alle norme di sicurezza. Inoltre la nuova scala è stata studiata in modo da essere contestualizzata nell'ambito del cimitero monumentale, adattandosi a un uso frequente ma anche rispettando l'ambito artistico in cui si inserisce. Per questo era stata coinvolta la Soprintendenza Archeologia e Belle Arti e Paesaggio della Regione, che aveva valutato e autorizzato il progetto. È una scala che collega due campi e due realtà importanti del cimitero di Sant'Anna e si aggiunge ad altri interventi che sono stati fatti e che saranno fatti all'interno del cimitero. Ricordo anche il fatto che è stato ripristinato sempre sotto questa amministrazione il bus navetta. Un'opera costata 54.000 euro ed eseguita dall'impresa Kramer e Figli. Il progetto ha avuto ovviamente un iter che ha previsto il passaggio in soprintendenza, con la quale abbiamo, con una stretta collaborazione, trovato il giusto compromesso tra la funzionalità e ovviamente la tutela del patrimonio che poi si è completata con il riutilizzo dei vecchi gradoni che erano presenti sulla vecchia scalinata, che sono stati disposti invece in orizzontale sulla parte superiore della scalinata per consentire quindi una fruizione più bella e anche più comoda per l'accesso alla scala, ridando nuovamente valore quindi a un materiale che altrimenti sarebbe andato completamente distrutto e che invece in questo caso riacquista valore e consente in questo modo di dare un segnale anche di un concetto di circolarità che è importante anche dal punto di vista del riutilizzo di materiali quali pietre e materiali storici vecchi presenti all'interno dei nostri contesti urbani.
Allora, una notizia in aggiornamento per quanto riguarda la viabilità. Un incidente stradale a Trieste è accaduto ieri sera alle 23:30. 2 persone sono state soccorse dal personale medico infermieristico del Sores a Trieste in via dell'Istria, alla rotonda d'Espar, per intenderci, per le ferite che hanno riportato a seguito di un incidente stradale che ha coinvolto uno scooter in sella al quale c'erano 2 persone. Dopo la chiamata d'aiuto giunta al numero unico d'emergenza NUE 112, gli operatori della sala operativa hanno transitato la telefonata alla struttura operativa regionale. Gli infermieri della Sores hanno inviato sul posto l'equipaggio di 2 ambulanze e l'automedica. Hanno attivato i vigili del fuoco, la Polizia di Stato, il personale medico e infermieristico ha preso in carico le 2 persone che sono state trasportate, una all'ospedale Burlo Garofalo che si trova là vicino e una all'ospedale di Cattinara, entrambe però in codice verde, quindi ferite in maniera fortunatamente non grave. Questa è la cronaca dell'incidente di ieri sera. Torniamo a leggere il piccolo, vediamo che si torna a parlare di Valmaura e del degrado. Allora, lo scontro sul degrado di Valmaura tra inciviltà, atti di vandalismo e incuria. Per Fogar del Circolo Miani la colpa è dell'Ater che trascura gli spazi. Il presidente Novacco invece dice ci dia una mano, replica. Sgomberiamo continuamente ciò che viene abbandonato, è una battaglia infinita, aggiunge il presidente dell'Ater. La lotta dell'Ater contro chi abbandona spazzatura, vecchi mobili, auto, scooter e persino materiale edile negli spazi comuni delle case, sono tonnellate di rifiuti, in passato è stato trovato anche amianto, è una battaglia contro i mulini a vento. Nonostante le operazioni di sgombero, roba del genere spunta di continuo, lo ha ammesso pubblicamente in questi giorni con un certo sconforto anche il presidente dell'ente Riccardo Novacco, facendo riferimento soprattutto alla situazione di Valmaura. Ieri Maurizio Fogar, consigliere comunale a Muggia ma soprattutto presidente del Circolo Miani, che ha proprio sede in quelle palazzine, dice: Novacco non deve scaricare la colpa sulla gente, ha detto ieri parlando proprio alla stampa. Le parole di Fogar hanno una certa rilevanza perché proprio come ci scrive anche Giampaolo Sarti qui sul piccolo, al Civico 77 del complesso Ater ha la sede. Da quelle parti la gente sta con lui, eccolo ieri mattina mentre passeggiava nel serpentone del grande caseggiato Ater dal Civico 21 al 79, indicando la monnezza qua e là. Guardate, guardate che inferno. Novacco dice che è colpa vostra, i residenti che lo incrociavano per strada. Fogar, se non ci fosse lei a preoccuparsi. Insomma, così è andata questa visita guidata ai punti critici, insomma, del serpentone di Valmaura. Ancora lo sfogo della vittima: io e la mia famiglia in ostaggio di una persona seguita dal CSM, insulti e minacce, ci sentiamo in pericolo. Il caso raccontato sul piccolo. Ancora vediamo un furto di cui ci siamo occupati anche noi. Smontano la finestra ed entrano, il primo colpo da viti in 60 anni. I ladri hanno puntato dritti verso la cassa dove hanno trovato 700 euro. Indagano i carabinieri. Qui vediamo appunto il serramento smontato. Ha fatto visita a Viti per noi ieri mattina Bernardo Gulotta. Vediamo. Ancora un furto con scasso ai danni di un esercizio commerciale, ancora una volta un colpo messo a segno, in questo caso rubando solo denaro per poi fuggire senza lasciare tracce. È accaduto alla gelateria Viti nella notte fra sabato e domenica. I ladri, presupponendo che fossero più di uno, si sono introdotti nel locale forzando una finestra. Una volta all'interno, l'obiettivo è stato subito la cassa dalla quale è stato portato via tutto il denaro, circa 700 euro fra banconote e monete, per poi fuggire dalla stessa finestra senza provocare nessun altro danno e senza asportare altro fra merce o materiale vario. Sono entrato, ho visto il cassettino aperto e dopo ho visto la porta, la finestra buttata giù, senza gravi danni, solo hanno buttato giù la finestra senza romperla e sono entrati e usciti da là e per fortuna si sono limitati a portare via solamente il denaro che avevo nel cassettino, il fondo cassa che si lascia normalmente, e senza fare altri danni, perché sarebbe stato lì il problema più grave, insomma, no?
nel male, tutto sommato, io me la sono goduto meglio che altri che hanno avuto danni. Un attimino quando arrivi vedi così ti prende un po' l'angoscia, no? Perché uno ti entra in casa praticamente. In zona sono presenti alcune telecamere posizionate dal comune di Trieste per tenere sotto controllo l'area pedonale molto frequentata soprattutto di giorno. E dal momento che questo furto non è che l'ultimo in ordine di tempo rispetto ad altri fatti analoghi, qualora fossero disponibili delle riprese, queste potranno essere utili alle indagini anche per verificare se con gli altri episodi ci siano dei collegamenti. Ci sono delle videocamere qua esterne del comune e c'è da sperare che siano state in funzione per magari riprendere la targa di qualcuno che, non so, perché se passa qualcuno alle 3-4 di mattina. Vediamo ancora altre notizie di cronaca molto rapidamente prima di andare in pubblicità, poi torneremo invece sugli argomenti dell'economia e dell'importante varo di ieri della nave Nicola Mastro, ma andiamo a vedere appunto sul piccolo. Maltrattava la madre pretendendo da lei soldi per la droga, arrestato, si tratta di un 26enne triestino, e poi scassinato il self-service dell'autolavaggio di Via Flavia. Gli autori del furto hanno innanzitutto messo fuori uso le telecamere. Il gestore dice qui già altri episodi e sempre in questa stagione. Qui vediamo appunto la struttura scassinata in questa fotografia. Ancora l'intervento di Cecco della lista di Piazza Perugino, costanti segnalazioni dai residenti. Ancora una notizia che riguarda, cioè una segnalazione che riguarda il disagio che più volte vi abbiamo comunicato anche noi con i nostri servizi. Ancora torna la Cocktail Week, 20 locali e nuove creazioni per la seconda edizione. Dall'11 settembre raddoppiano gli esercizi pubblici coinvolti, in agenda eventi, incontri e masterclass, liquore al caffè, prosecco, protagonisti nelle proposte dei barman. Allora dobbiamo fermarci per una breve pausa pubblicitaria, credo ci sia anche una telefonata, non so se facciamo in tempo a sentirla, proviamoci. Buongiorno, c'è qualcuno in linea? Pronto? Buongiorno. Pronto? Mi sente? Sì, la sento. Sì, senta Laura, io mi chiamo Maurizio, no? Maurizio. Volevo dire qualcosa in proposito. Dica. Allora, questo che diciamo è una questione nazionale. Diciamo la questione dei vitalizi. Vitalizi. Non so se, che riguarda i politici che sono al governo. Allora, questa cosa qua dei vitalizi, che anche non diciamo in maggior parte viene anche, come dire, non tutti, cioè praticamente vengono anche aumentati i vitalizi, e una persona che anche se fosse stata un giorno come senatore ha diritto a un vitalizio, mentre diciamo, mi scusi, le persone normali, come anche me, lei, anche io sono in difficoltà per andare avanti, no? Allora, capito, qua, quindi dice è un'ingiustizia, insomma, che magari sì, è una cosa che non va bene. Ho capito. E qualcuno, anche ci sarebbe dei politici che invece vorrebbero, sarebbe bene questa cosa qua rimediare, che non è giusto. Rimediare a questa stortura. Va bene, grazie Maurizio, grazie della telefonata, della segnalazione. So che ci ha mandato anche una mail, grazie molte. Allora dobbiamo andare proprio in pubblicità, Maurizio, sì. Grazie al signor Maurizio e noi ci fermiamo per una piccola pausa, a fra poco. Bentornati in diretta a Sveglia Trieste. Allora abbiamo subito un'altra telefonata, la sentiamo immediatamente. Pronto, buongiorno. Sì, buongiorno. Buongiorno a lei. Senta, io sono Pietro. Pietro, sì. Il telefono perché in via Navali, no? Sì. Dove hanno fatto quei muri nuovi là. Sì. Praticamente hanno chiuso con le calcinacce e roba tutti gli scarichi, no? Come, mi scusi, hanno chiuso? Cioè, non è che hanno chiuso loro, facendo i lavori, praticamente si sono chiusi dove doveva andare via l'acqua, no? Ah, ho capito. Sì, proprio con le calcinacce, no? Bisogna eventualmente, non so, pulire, no? Non so. Ci vorrebbe una pulizia, insomma, delle caditoie, di questi...
Sì, perché là è probabilmente una proprio sulla curva, cioè una sulla curva dove c'è Villa Bazzone là. Ho capito. C'è anche un'altra canaletta che hanno fatto anche là i lavori, ma purtroppo quando si tratta i calcinati si riempie le robe, no? Capito. Grazie della segnalazione, Pietro. Buona giornata. Grazie anche a lei. Grazie molte. Allora, gireremo appunto questa segnalazione agli uffici competenti, non so se l'ha già fatto anche il signor Pietro, magari una di più non fa male. Allora, torniamo a leggere i giornali e andiamo a vedere la notizia della giornata di ieri del varo della nave di MSC, della grande nave di MSC. Vediamo qui il gruppo MSC rilancia su Trieste, battezzata la nave dei record, a ponte avanti con gli investimenti. Per noi il futuro a Trieste è chiaro, lo abbiamo dimostrato perché stiamo andando avanti con tutti gli investimenti dovuti per far sì che Trieste rimanga un porto super competitivo. Il Presidente: oggi è un giorno importante per il gruppo e per la nostra famiglia. La cerimonia in grande stile al Molo Settimo davanti al Colosso da oltre 24.000 TU. L'omaggio a Nicola Mastro, storico manager della compagnia. E qui vediamo l'immagine di questa impressionante nave a bordo del gigante, fino a 50.000 auto. Per lo stesso trasporto merci servirebbero 14.684 tir e 1.417 Boeing. Quindi questi numeri danno l'idea dell'enormità, insomma, di questa imbarcazione. E noi abbiamo seguito ieri l'evento, il varo, con il nostro Marco Stabile. Allora rivediamo il nostro servizio. Non è un battesimo del mare come tanti altri, quella Super Magnum di Champagne, che sembra una mignonna a cospetto dei 399 metri della MSC Nicola Mastro, rappresenta l'impronta strategica della più grande compagnia marittima al mondo sul porto di Trieste. Il varo al Molo Settimo in barba alla scaramanzia, che lo prevederebbe solo quando uno scafo tocca l'acqua per la prima volta, porta con sé il progetto che il presidente di MSC, Diego Aponte, ha in serbo per il futuro, considerando che l'80% delle quote di TMT, società che gestisce il terminal contenitori, è in mano al colosso dello shipping. Il futuro è chiaro, insomma, l'abbiamo dimostrato, dunque stiamo andando avanti con tutti gli investimenti dovuti per far sì di Trieste che rimanga ancora un porto super competitivo. C'è il pescaggio e dunque verremo sicuramente negli anni a venire con questa nave qui, non solo per fare, diciamo, il battesimo della nave, ma ci verremo qui per fare delle operazioni commerciali, perché come l'hanno detto in tanti oggi ovviamente c'è tutto il retroporto, c'è la ferrovia, tutti gli investimenti che sono stati fatti, diciamo, anche dal pubblico sono stati molto importanti e hanno fatto di Trieste un porto molto importante. Lo scafo è classificato come Super Cargo King, titolo che deriva dai quasi 400 metri di lunghezza, 61,5 di larghezza e 17 di pescaggio a pieno carico, per una capacità complessiva di 24.000 TU. Si tratta dello standard di trasporto marittimo più elevato al mondo, frutto di una tendenza al gigantismo navale legata agli enormi traffici che dal Far East fanno rotta verso l'Europa. La nave presenta tecnologia all'avanguardia dal punto di vista ambientale, vantando la più bassa percentuale di emissioni di gas serra per container trasportato, con emissioni di CO2 del 12% più basse rispetto alle soglie prescritte. Fa parte di un piano di sviluppo di MSC che ha in portafoglio ordini altre 14 navi. All'evento, con oltre 600 ospiti, presenti le massime autorità nazionali, regionali e locali e i rappresentanti del GOTA del mondo dello shipping, evidenziato anche dal ministro ai rapporti col Parlamento, il pordenonese Luca Ciriani, il ruolo che il governo assegna al primo scalo del paese. Una giornata proprio simbolica, perché la scelta di Trieste non credo che sia avvenuta a caso, e il riconoscimento del fatto che questo è un porto importantissimo, per la città, per la nostra regione, perché anche qui bisogna dimenticare i campanilismi di chi pensa che investire nel porto di Trieste non sia investire su tutta la regione, perché la filiera del porto di Trieste naturalmente arriva fino alle campagne della provincia di Pordenone, della provincia di Udine e di Gorizia e naturalmente anche oltre, ed è il riconoscimento della strategicità della portualità italiana. Io oggi vengo qui a rappresentare un governo, il primo governo che ha voluto istituire il Ministero per il Mare, che ha varato, uso questo termine, il programma per il mare, che ha scelto Trieste
per illustrare questo programma del mare il 14 e il 15 di settembre. Quindi il mare e l'economia blu sono centrali per lo sviluppo dell'Italia, il fatto che avvenga a Trieste naturalmente non può che farmi piacere. Allora, ora sentiamo ancora la telefonata, la prossima telefonata, poi torneremo invece su un'altra personalità di spicco che è in questi giorni a Trieste, ovvero il governatore della Banca d'Italia, Ignazio Visco. Allora, pronto, buongiorno, chi in linea è con noi? Pronto? Pronto? Buongiorno signora. Buongiorno signora Laura, volevo farle una segnalazione, no? Prego. Già 2 mesi che nel portone, entra, no? La maniglia di dentro non c'è più. E dove signora? Prego? Dove? Piero della Francesca 7, Ho capito. San Giovanni. È un caseggiato Ater? Prego? È un caseggiato Ater? Dell'Ater, sì, ok, benissimo. Allora, grazie della segnalazione, questa la gireremo appunto agli uffici dell'Ater. È impossibile che si sparisca roba. Capito. Non si può neanche aprire il portone, mi faccio male ogni volta. Capito, grazie della segnalazione signora. No, grazie a lei signora, buona grazie, giornata. che tanto gentile. Caseggiato in via Piero della Francesca, non manca da qualche tempo la maniglia del portone interna. Allora, dicevo appunto non soltanto appunto i ministri, oggi ci sarà anche il ministro Piantedosi qui a Trieste, in particolare andrà a Muggia per un evento di intitolazione a Eddie Walter Cosina di un parco pubblico e di un monumento. Si parlerà naturalmente anche con i sindaci della questione migranti che affronteremo fra poco, però oggi e anche ieri sera c'è a Trieste Visco che ieri ha lodato il sistema regionale della ricerca. Il governatore di Banca Italia: sul fronte della conoscenza l'Italia è in ritardo, questo territorio è una felice eccezione. L'incontro a Trieste con il mondo della scienza ieri sera a Miramare. Sempre per le iniziative di Banca Italia, dall'arbitro all'esposto, gli strumenti di tutela a misura di cittadino, esperti a confronto sulle soluzioni predisposte per assistere i clienti in casi di controversie con le banche sui servizi finanziari o di pagamento. Qui vediamo l'intervista appunto a Sergio Dressi, come abbiamo già visto in prima pagina, e ancora ecco qui si parla proprio della gestione dell'immigrazione. Accoglienza diffusa, il centrodestra ribadisce il no, meglio l'hotspot Ciriani. Sulla decisione finale però ascolteremo i sindaci. Fedriga incalza sui trasferimenti, il Partito Democratico dice posizioni ideologiche, e ieri il nostro Marco Stabile su questo argomento ha intervistato proprio il ministro Ciriani e il governatore Fedriga sul tema che sarà affrontato quest'oggi nell'incontro con il ministro Piantedosi. E non so se è possibile appunto rivedere il nostro servizio, e qui si dà conto sempre da parte del Piccolo della cerimonia di Piantedosi oggi a Muggia per ricordare Cosina, della scorta appunto del giudice Paolo Borsellino, morto nella strage di mafia nel 92 di via D'Amelio a Palermo. Allora vediamo se riusciamo a rivedere insieme le interviste al ministro Ciriani e al presidente della regione Fedriga sul tema delle migrazioni. Non vedo pronto ancora il servizio, allora vado avanti. Dunque c'è una notizia di cronaca sempre sul Piccolo, possiamo vedere anche il Piccolo forse, non lo so, c'è qualche problema. Allora, le curano la cefalea ma la meningite, diagnosi sbagliate e muore a 27 anni. 3 medici indagati a Roma, la ragazza si era fatta visitare in 2 ospedali, la prognosi mal di testa e lombosciatalgia. Ancora oggi l'autopsia sull'orsa amarena, dispersi
i cuccioli, un nuovo avvistamento. Poi ancora il femminicidio, viene trattato qui in un trafiletto, ormai quasi non fa più notizia, infermiera accoltellata, uccisa nel suo palazzo, è successo a Roma. Il Papa apre ai cinesi, grande ammirazione, la visita in Mongolia. E poi ancora la rapina a Milano, a Carlo Sainz, 2 ladri hanno confessato il furto. Vediamo ancora il corteo per i 5 operai travolti, i Landini, ora basta morti, in 2000 hanno sfilato a Vercelli con bandiere, cartelli e fiocco nero al braccio, pressing della CGIL sul governo, serve una procura nazionale sulla sicurezza. Allora, vediamo, non vedo pronto appunto il servizio sull'hotspot migranti e l'intervista a Ciriani e Fedriga, è l'argomento di cui si parlerà appunto quest'oggi in prefettura. Ecco, lo vedo pronto, quindi possiamo rivederlo insieme. Guardi, innanzitutto il ministro Piantedosi, come ha detto già a gennaio in occasione del primo incontro in prefettura, ascolterà le ragioni dei sindaci e di tutti i portatori di interesse, le persone direttamente o indirettamente coinvolti nella questione degli immigrati. C'è la possibilità di realizzare un hotspot, ma ascolteremo innanzitutto quali sono le proposte che arrivano dai sindaci e poi decideremo insieme. Al momento non abbiamo preso alcuna decisione né su cosa fare né dove farlo, però certamente ascolteremo quelle che sono le richieste dei sindaci che sono in prima linea. Nulla di deciso, secondo il ministro per i rapporti con il Parlamento, il pordenonese Luca Ciriani, sulla questione del progettato hotspot per migranti in Friuli Venezia Giulia, dopo le polemiche per la possibile localizzazione a Ialmicco di Palmanova della struttura di accoglienza. Il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi incontrerà domani i sindaci del territorio per confrontarsi sulla questione, ipotesi che aveva trovato i favori invece del presidente della regione Massimiliano Fedriga. Sì, io non sono stato convocato per l'incontro statuale, domani comunque sarà qua il ministro Piantedosi. Continua a dire che la soluzione principale è quella di fermare gli arrivi irregolari dalla rotta balcanica. Dopo è chiaro che le toppe e i buchi bisogna metterle, altrimenti rimane il buco. E la toppa è meglio sicuramente un centro che possa far allontanare dalla nostra regione chi è entrato irregolarmente, controllato dalle forze dell'ordine e dall'esercito, piuttosto che l'accoglienza diffusa. Quanto alle possibili alternative all'hotspot, il governatore non lascia spazio al politichese, ma chiarisce. L'importante è non tenere qua immigrati irregolari, dopodiché le scelte non spettano alla regione, ma noi non vogliamo mantenere, visto che abbiamo già un numero importante, continuare a tenere presenti sul territorio regionale immigrati entrati regolarmente. Le scelte sono queste. Se ci sono altre proposte, ben vengano, basta che non rimangano sul territorio regionale. Quanto ai tempi decisori sull'attivazione o meno dell'hotspot piuttosto che di altre iniziative mirate. Però certamente ascolteremo quelle che sono le richieste dei sindaci che sono in prima linea. La rotta balcanica purtroppo è un problema che si è aggravato nel corso dei mesi e che si aggiunge al problema della rotta, diciamo, africana e del sud. Ascolteremo e poi decideremo, sicuramente lo faremo in fretta. Ecco, queste le parole appunto del Ministro e prima anche del Governatore Fedriga sulla questione migranti. Cambiamo argomento, andiamo allo sport. Ieri sera la partita al Rocco, allora la vediamo sul piccolo. L'Unione gioca solo per un tempo, poi il Trento la infila e passa al Rocco. La Triestina stecca la prima davanti a quasi 6.000 spettatori, espulsione di Piero Bong e tanta stanchezza nel finale. Quindi la maledizione della prima partita continua a imperversare sul Rocco, scrive Ciro Esposito sul piccolo. Nemmeno Tessere è riuscito a sfatare questa triste tradizione. Il Trento ben organizzato è passato con pieno merito, trafiggendo una Triestina in partita nel primo tempo, ma incapace di reagire in 10 nella ripresa dopo l'espulsione di Piero Bon. Ma questo non può essere né un alibi né una giustificazione. L'Unione ha tenuto bene il campo nei primi 20 minuti e benino per tutta la prima frazione, poi non ha avuto la forza fisica e mentale per tenere botta ai trentini, soprattutto a centrocampo. Serve pazienza, mancavano gli ultimi arrivati e in primis D'Urso e i ricambi in attacco, ma Tesser dovrà lavorare tanto nei prossimi giorni. Questa è la conclusione appunto del commentatore per quanto riguarda il calcio. Andiamo ancora a vedere la pagina della cultura e si parla ancora del
Festival del Cinema, della Mostra del Cinema di Venezia. Il titolo è dedicato alla vedova Presley. Priscilla ama ancora Elvis, non ci siamo mai lasciati. Al Lido la vedova Presley. Il concorso, il film di Sofia Coppola, che vediamo qui in un'altra foto elegantissima, sulla compagna dell'idolo del rock in passerella, Jacob Elordi, acclamata star di Euforia, e Kaylee Spinney. Queste le star presenti appunto al Lido. Barbareschi convince da regista, poi attacca l'uomo con i tacchi, fuori concorso, The Penitent, il film appunto. Allen guarda al fato parlando francese, per lui gli applausi più forti dei fischi, fuori concorso. Qui vediamo Woody Allen con la moglie e le figlie, sotto qui la contestazione, le donne contestano il regista e la Biennale, spegnete riflettori sugli stupratori. Si fa ancora appunto cenno a questa alla vicenda che coinvolse appunto il regista. Vediamo ancora per quanto riguarda il basket, Italia dentro fuori con gli USA. Alberto Tonutti incita Stefano, ero certo che Stefano avrebbe disputato un bel torneo, sa giocare con il gruppo, l'ingresso ai quarti toglie pressione, possiamo ancora sorprendere. Il padre appunto incoraggia il figlio per quanto riguarda il basket. Torniamo invece a leggere altri giornali, andiamo sul Corriere della Sera, ci occupiamo delle vicende internazionali, di questo incontro Putin-Erdogan in Turchia. Putin gela Erdogan, non c'è la svolta sul grano, togliete le sanzioni, resta fermo sulle sue posizioni. Il leader del Cremlino torna a chiedere di sbloccare il suo export. Il New York Times, Kim in Russia per parlare di armi con lo zar. Questo sul Corriere della Sera. Ancora nuova delusione per gli ucraini e la conferma, inutile trattare. Il ministro degli esteri Kuleba, pensano di decidere senza di noi, ma non è possibile. Ancora avanti, sempre nella lettura del Corriere della Sera, se c'è un treno vi avviso e vi togliete, l'allarme a vista per finire prima i lavori, la vicenda terribile degli operai morti. Gli operai parlano al PM della prassi di aggirare i divieti, sentite per 7 ore la dirigente di Chivasso, che ha 25 anni, c'è qui in questa foto, una giovane dirigente appunto della stazione di Chivasso. Le chiamate, il convoglio, le misure di sicurezza, cosa non ha funzionato? Sono le domande e le risposte che tenta di dare il Corriere. Il mio Kevin, innamorato della vita, ho ritrovato la sua croce sui binari. Il padre della vittima più giovane, la madre lo lasciò a 3 anni, l'ho cresciuto da solo, davvero una storia terribile. Muore tecnico della seggiovia sulle Dolomiti, invece un altro infortunio, un altro incidente, era su un pilone della seggiovia che porta al rifugio Padon per eseguire lavori di manutenzione, quando è rimasto impigliato nel sistema fune carrucola, rimanendo schiacciato. Così è morto un dipendente di 57 anni dell'impianto presente sulle Dolomiti sopra Rocca Pietra in provincia di Belluno. Il corteo e lo sciopero in piazza 2500 operai, vogliamo giustizia, non siamo al sicuro. Landini a Vercelli, no ai capri espiatori. Ancora si parla del PNRR, riparte il negoziato con l'Unione Europea, il confronto sulla revisione, fitto a Bruxelles, incontro positivo, sono ottimista verso la richiesta della 4ª rata. E ancora vediamo sempre per quanto riguarda il super bonus, che è un po' il cruccio del governo in questo momento, il Tesoro studia una via d'uscita alle tutele per i redditi bassi, ipotesi di conversione dei crediti in titoli di Stato, la proroga per i condomini. Gas, ad agosto la bolletta aumenta del 2,3%, quindi ancora aumenti, e ne abbiamo parlato anche noi ieri nel nostro approfondimento prima del telegiornale dell'ora di pranzo. A Cernobbio il mio pubblico, ma io devo convincere tutti. Matteo non ha ambizione, parla Calenda.
evitare il taglio del cuneo fiscale e investire sulla sanità. Queste le parole dopo l'annuncio appunto di Renzi di voler fare di candidarsi, di anticipare la propria candidatura e creare il centro. Vediamo ancora sempre sul Corriere della Sera, ecco qui Europee, l'idea di abbassare la soglia, riprende quota l'ipotesi di passare dal 4 al 3% per entrare a Strasburgo. Fratelli d'Italia apre colloqui tra gli schieramenti ed ecco qui, e per il voto UE dell'Unione Europea Renzi vara il centro, mi candido, punto ai delusi di PD e Forza Italia. Il sì di Fioroni e l'obiettivo difficile di coinvolgere un'area moderata della maggioranza. Qui vediamo, abbiamo visto una foto insomma un po' d'epoca di Renzi, qui vediamo un po' il suo percorso anche politico ma non solo, insomma amministrative, prova di unità nel centrodestra invece per quanto riguarda l'incontro tra gli esponenti di spicco del centrodestra. Caivano, sicurezza, fondi Unione Europea, il governo e la sfida del Sud. Dopo la visita della Premier in arrivo la nomina di un commissario ad hoc proprio per le regioni del Sud. Amato, è il giorno del chiarimento, Sisto, da lui solo ipotesi, Ustica, oggi la conferenza stampa dopo gli attacchi, l'abbiamo già visto su Repubblica. Che cos'è il nucleare di quarta generazione? Perché si punta sui mini reattori, invece l'approfondimento ancora del Corriere, un altro argomento di cui si sta parlando in questo periodo. Il Papa, dialogo con Cina e Vietnam, l'eredità russa, parlavo di cultura. Francesco di ritorno dalla Mongolia, per me viaggiare non è più tanto facile. Papa Francesco ha visitato la Mongolia dal 31 agosto al 4 settembre, dove ha incontrato sia le autorità che la comunità cattolica. Per quanto riguarda l'ambiente, dice: i giovani sono preoccupati, pensano al futuro, ma non mi piacciono gli estremismi. Ancora vediamo il duro delle auto sfida l'America, salari migliori o blocchiamo Detroit. Sean Fein, nuovo leader del sindacato, minaccia di fermare il settore, una grana per Biden. Qui vediamo appunto questo fenomeno in America. A Seul, docenti in sciopero dopo un suicidio, 200.000 in piazza, gli insegnanti protestano contro le continue denunce dei genitori, un fenomeno che sta prendendo piede in realtà anche qui da noi negli ultimi anni. Allora ancora vediamo Nasila ancora in carcere, dal rifiuto del velo allo sciopero della fame, la giovane giornalista fermata per la quarta volta. Succede in Iran, sui social la vediamo in tre immagini tutte a capo scoperto, postate dalla giornalista iraniana Nasila Maroufian, 23 anni, sui social network. Qui al centro la vediamo ritratta proprio fuori dal carcere con il caschetto biondo e naturalmente senza il velo sul capo. Allora ci fermiamo per un po' di pubblicità e ci rivediamo subito dopo, ancora questa volta in compagnia della nostra prima ospite Barbara Odorico, e poi avremo anche il collegamento con il nostro Gianluca Paladin dalla città. Andremo a vedere un po' la zona nuovamente di Piazza Libertà, ma in una chiave diversa dal solito. Fra poco. Bentornati a Sveglia Trieste. Allora siamo in compagnia di Barbara Odorico, vicepresidente della sesta circoscrizione di Forza Italia. Buongiorno. Buongiorno a tutti, grazie dell'invito. Bentornata nei nostri studi. Parleremo con lei di vari temi che riguardano soprattutto la circoscrizione, ma non solo, poi allargheremo sicuramente il discorso ai temi d'attualità. Ho visto la grafica della telefonata, non so se c'è una telefonata in attesa, magari la sentiamo subito. Buongiorno. C'è qualcuno in linea? Buongiorno signora, buongiorno a lei e al suo ospite Nivea. Nivea, buongiorno. Allora, volevo dire una cosa che mi è lasciata perplessa ieri sera. Sì. Io non vado mai fuori a quelle ore perché sono sola e per sicurezza altre, ma ieri sono passata per Piazza Libertà alle 19:45 circa.
sono rimasta perplessa, guidava mia figlia, perciò ho potuto osservare. C'erano centinaia di persone in Piazza Libertà, in piedi, veramente quasi ho detto a mia figlia, ma cosa c'è una manifestazione? Io non sono mai passata per quell'ora, si sente parlare, si vede sui vostri servizi e tutto, ma ieri veramente era una cosa impossibile e penso che tutte le sere la Piazza Libertà sia in quelle condizioni. È una questione di sicurezza anche, no? Perché anche l'altra settimana ha telefonato una signora che non era sicura di passare per via Udine. Difatti si è visto che la donna, non so se è stata violentata o insomma violenza sessuale, ha subito comunque un'aggressione sessuale, era passata proprio di là. Veramente qui scendono tutti da via Baiardi, via Commerciale, è un disastro veramente. Sono rimasta allibita perché non pensavo veramente ci fossero tante persone. Era una cosa, tutti in piedi, sembrava una manifestazione. La ringrazio, volevo avvisare solo di questo, ma voi lo sapete già, però io ho sentito parlare ma non ho mai visto con gli occhi, ieri l'ho visto, grazie. Grazie Nivea, ha visto insomma in prima persona una situazione di cui parliamo effettivamente molto in varie nostre trasmissioni, nei nostri telegiornali, e fra l'altro volevo annunciare che il nostro Gianluca Paladin sta andando proprio da quelle parti, in realtà per parlare anche dell'ipotesi di allestire la pista da ghiaccio, abbiamo visto oggi sul giornale, per le festività natalizie, proprio in quella zona liberata dalla sala Tripwich, però è chiaro che là vicino il problema permane, no? Sì, ma a parte alla sera anche a me è capitato di passare in macchina di là per andare in stazione o comunque per passare e di passaggio è veramente impressionante, capisco perché mi ha fatto la stessa impressione anche a me. Tra l'altro ieri sera c'era anche una trasmissione di Rete 4, non di Tele 4 in diretta, quindi anche può essere che c'era un aumento di persone anche a causa di questo, perché poi appunto c'era, ho visto delle dirette proprio dalla Piazza della Libertà, oltre che dei servizi che ha fatto anche il nostro sindaco, eccetera. È un problema di difficile soluzione, come ben sappiamo. Bisogna cominciare a gestire queste persone in maniera diversa, non si può pensare che si riuniscono sempre, ogni sera, tutti lì e continuamente certamente vengono curati, vengono rifocillati anche, ma la piazza deve essere utilizzata come tale dai cittadini, non è una zona dove si possono fare queste cose, bisogna trovare una sede alternativa e sicuramente anche il concetto dell'hotspot mi trova favorevole anche per questo. Per questo motivo, insomma, assolutamente, se ne parlerà proprio assolutamente oggi sì. con anche il ministro Piantedosi che arriva in città, esatto, arriva a anche Muggia, perché io faccio una riflessione. L'accoglienza diffusa, che tanto se ne sente parlare, comporta sì una dislocazione sul territorio delle persone che arrivano, ma voglio far capire a tutti che significa avere un appartamento occupato in varie zone, una casetta occupata in varie zone, che sia della città, del comune, della regione. Quindi vuol dire che in realtà ci si ritrova vicino a queste persone quotidianamente. Che non è questo il problema, per carità, perché non è che dobbiamo aver paura sempre e comunque di queste persone, perché non tutti vengono per delinquere, ci sono tante persone che scappano e che effettivamente vengono per trovare una vita migliore, e questi devono essere accolti, ma devono essere accolti in maniera molto diversa rispetto a come viene fatto. Bisogna insegnargli le nostre regole, bisogna insegnargli la nostra lingua soprattutto, perché altrimenti non abbiamo una barriera incredibile, insuperabile. Ma soprattutto è quello che io ritengo fondamentale: devono imparare le nostre leggi, i nostri usi, i nostri costumi, non perché devono adattarsi alle nostre realtà o devono prenderle come loro, ma devono capire che devono rispettare
certi nostri modi di vivere. L'accoglienza diffusa può diventare un grosso problema, perché se l'accoglienza diffusa viene attuata con velocità, una persona sta una settimana, poi se ne va perché ha già le carte a posto, riesce ad andare dove vuole effettivamente andare, è un discorso. Mentre se abbiamo un'accoglienza permanente dove queste persone vivono e stanziano nei vari luoghi, può diventare qualcosa di molto molto diverso. Di problematico da gestire. Da gestire, sì, modo, perché poi non hai nemmeno un controllo, no? Perché non diciamo sempre, cioè non stiamo dicendo che tutti quanti vengono qua, ripeto, per delinquere, anzi ci saranno sicuramente le persone che vengono perché vogliono cambiare vita. Il mio dubbio, mi viene sempre un dubbio forte quando vedo che sono solo maschi e solo giovani, perché capisco la famiglia scappa, tutta la famiglia scappa. Quando sono soltanto maschi giovani mi lascia un po' perplessa, ecco. Diciamo che mi dà l'idea di scelte un po' diverse, ecco. Allora, intanto proprio da Piazza Libertà vediamo un collegato con noi il nostro Gianluca Paladin, in realtà dalla Spianata, insomma, che c'è al posto della Sala Tripkovic. Allora, buongiorno a te Gianluca e a te la linea. Sì, esatto, c'era una volta la Tripkovic. Buongiorno Laura, a te e la tua ospite, i telespettatori. Sì, perché tutti avremo visto, no, stamattina sul giornale quello che c'è scritto, anche molto interessante in realtà, perché il Comune di Trieste si prepara già per cercare compagnie di spettacoli viaggianti, come si suol dire, per il Natale, quindi il periodo natalizio, dove allestire un qualcosa che dia appunto un tocco natalizio alla città, come per esempio la pista di ghiaccio e la pista di pattinaggio. Ebbene, questo è uno dei 6 luoghi, mi pare, deputato a diventare tale, cioè dove c'era prima la Sala Tripkovic, una pista di pattinaggio sul ghiaccio da allestire per il periodo natalizio, proprio all'ingresso della città. Non so Laura, tu come te la cavi col pattinaggio sul ghiaccio, però insomma è un'attività che piace. Sì, hai mai pattinato? Sì, ho pattinato, ma diciamo non sono specializzata, però insomma me la cavo, dai, sto in piedi. Ce la posso fare. Allora forse potremo provare a farlo tutti questo inverno con la zona che era della Sala Tripkovic, che potrebbe essere destinata a una nuova pista di ghiaccio a Natale a Trieste. La zona di Ponte Rosso è un'altra area individuata come possibile, e quindi insomma il Comune tramite dei bandi riuscirà ovviamente a trovare la compagnia che predisporrà tutto questo. È un'idea ovviamente interessante, perché se guardiamo la zona in cui sorgerebbe questa pista di ghiaccio, abbiamo Piazza della Libertà là in fondo, l'ingresso del Porto Vecchio qui alle mie spalle, la stazione dei treni, quindi la solita zona finestra della città, no? D'arrivo, soprattutto per chi giunge in stazione col treno. Ecco che si troverebbe davanti agli occhi la nuova pista di ghiaccio del periodo natalizio, quindi insomma anche un bel modo magari di far vedere l'ingresso in città a chi arriva per esempio per la prima volta e in uno dei periodi più belli dell'anno. Questa è l'idea, si dovrà lavorare, ovviamente ci vorrà ancora del tempo per definire il tutto, però insomma questa è una delle zone della città che potrebbe essere quella giusta per questo progetto. Noi fra poco Laura ci spostiamo, mentre ti segnalo che le temperature si sono decisamente più abbassate, adesso la mattina ci vorrebbe anche una giacchetta per stare fuori, chissà se un po' di caldo estivo tornerà. Noi ci spostiamo e raggiungeremo Enrico Gianluca, Eva, ti do questa notizia, lo annunciano il caldo comunque per il fine settimana, sì. L'Osmer. Sì, esatto, un'impennata delle temperature effettivamente ci dovrebbe essere, l'estate non è finita.
Ci troveremo fra poco con Enrico Eva, direttore regionale di Confartigianato, per fare un po' il punto della situazione, soprattutto per la zona di Trieste, per quanto riguarda la ripresa economica, insomma tracciare un po' un bilancio di questi mesi e di quelli futuri, e poi ci sarà l'appuntamento, speriamo, col sindaco di Trieste Roberto Di Piazza, che ieri non poteva, oggi dovrebbe essere disponibile, vediamo se anche con lui riusciremo a ricavare qualche notizia sulla città di Trieste. Nel frattempo, Laura, ti lascio la linea. Grazie Gianluca, è vero che sarà una giornata impegnativa non soltanto per il sindaco di Trieste, ma un po' per tutte le istituzioni del territorio, anche per noi giornalisti che dovremo seguire i vari eventi, perché c'è appunto il ministro Piantedosi che arriva a Muggia, poi c'è anche il governatore della Banca d'Italia Visco qui in città, ci sono tanti appuntamenti, poi conferenze stampa che riguardano poi più strettamente la nostra città. Ma sentiamo subito la telefonata, poi leggo anche alcune mail che si riferiscono proprio ad alcune conferenze invece di ieri. Allora, pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Ci sente? Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno dottoressa Laura e buongiorno alla gradita ospite Barbara Odorico. Buongiorno Claudio Visintin, che ci ha mandato anche una mail che stavo proprio per leggere, quindi mi ha anticipato, Claudio. Grazie. Grazie a voi, sono sempre interessanti i collegamenti in esterna e vi ringrazio. Ieri dai servizi del telegiornale di Tele4 con il vice direttore Marco Stabile abbiamo vissuto in diretta l'emozionante battesimo del gigante del mare, la supercontainer più grande al mondo. Ritengo assolutamente che la collaborazione pubblico e privato è un risultato vincente. Ribadisco altresì anche il presidente Zeno D'Agostino che alla luce del suo buon lavoro non ha senso porre il limite dei 2 mandati che scade nel 2024. Va lasciato a lavorare chi ha creato assieme alla sua squadra tale periodo magico al porto, facendolo diventare primo porto d'Italia. Zeno D'Agostino deve continuare a lavorare per l'economia di tutto il Friuli Venezia Giulia, deve poi finire il suo importantissimo lavoro. Trieste è chiaro e lo ha dimostrato D'Agostino perché sta andando avanti con tutti gli investimenti dovuti per far sì che Trieste rimanga un porto super competitivo. Qui c'è il pescaggio, c'è il retroporto, c'è la ferrovia e sono stati fatti investimenti pubblici rilevanti. Che senso ha a togliere il Presidente? Che ne pensa consigliere? Poi il mio grazie pubblico, visto che questa è una trasmissione molto ascoltata, va all'assessore Pierpaolo Roberti che a Sveglia Trieste, tramite lei, dottoressa Laura, ha chiesto di incontrarci, ciò è avvenuto ieri, al fine nel riqualificato campo di Campanelle fare un murales con un nostro messaggio, non bere se devi guidare. Portate una carezza a casa, carissime mamme presenti in studio. Grazie Claudio, un abbraccio, grazie anche per averci ricordato questo suo appello che noi veicoliamo molto volentieri e sempre di continuo, perché una volta in più non fa mai male, assolutamente. Importantissimo. È vero. Allora ci fa tante domande, ci dà anche delle notizie, insomma il nostro Claudio, degli spunti interessanti. Insomma, ieri c'è stata questa inaugurazione molto importante per la nostra città, per la nostra economia e per l'economia comunque di tutta la regione, perché comunque il porto di Trieste è il porto del Friuli Venezia Giulia, oltre che del nord-est in generale. E come l'importanza degli investimenti fatti, del lavoro fatto in questi anni si sta vedendo, è un settore comunque in crescita. È un settore importantissimo che deve essere adesso aiutato anche dalle infrastrutture che bisogna migliorare e anche riuscire ad aumentare, perché mi viene da pensare che se nel momento stesso in cui la banchina del Molo Settimo dovesse essere
c'è il progetto di allargarla e quindi dovesse essere operativa anche per raccogliere navi di questo tipo, nel momento stesso in cui viene vuotata o comunque in parte i container vengono poi spediti in giro, bisogna anche pensare a come farli partire e non si può pensare che tutti questi container vadano via camion, quindi sicuramente migliorare e incentivare ancora di più l'utilizzo del treno come mezzo di trasporto di questi container e rapido per farli andare via dal porto di Trieste è una priorità. So che è una priorità anche comunque del governo, della regione, perché so che stanno lavorando in questa direzione ed è fondamentale, perché non si può pensare che una nave del genere venga vuotata semplicemente con l'utilizzo dei camion, ecco, non riusciamo più a spostarci di casa vista la quantità enorme che c'è presente in questi tipi di navi. Ben venga tutto questo e ne siamo assolutamente orgogliosi e felici. Chiaramente D'Agostino non ha certo bisogno del mio aiuto per essere così lodato per il suo lavoro, il suo lavoro parla da sé, insomma. Il terzo mandato non ho idea, è una questione di regolamento che deve essere modificato, quindi non so quanto sia attuabile. Speriamo che le basi che ha messo siano talmente solide che riesce comunque il successore riesce ad andare avanti. Allora, vediamo altre mail che ci scrivono i nostri telespettatori dopo quella di Maurizio che parlava e chiedeva anche un parere sulla questione dei vitalizi. Dice Maurizio, è un'iniquità, no? Sì, magari ci sono persone che non riescono ad arrivare alla fine del mese pur avendo lavorato magari per tanto tempo e magari i politici hanno i vitalizi. Non diciamo i politici, ecco, tutti, perché bisogna fare un po' di distinzioni. Cioè, no? I consiglieri circoscrizionali esatto. non hanno questo benefit, anzi diciamo che lo si fa veramente con tanta buona volontà. Parlo anche da parte di tutti i miei colleghi, certo. Lo facciamo con tanta passione, lo facciamo veramente soltanto perché ci teniamo alla nostra città, ci teniamo ai nostri rioni e vogliamo dare il nostro contributo. Certamente i vitalizi sono una cosa fastidiosa, soprattutto in un momento in cui l'economia è difficile, in un momento in cui tante persone soffrono la mancanza di soldi. Quando i soldi che prima ci bastavano per arrivare a fine mese adesso non bastano, adesso sono sempre più difficili arrivarci, diventa sempre più difficile la gestione anche la quotidianità delle cose base. Quindi effettivamente sono d'accordo, non c'è altro da dire. Allora, l'intervento diciamo del signor Claudio Visintin l'abbiamo già sentito per telefono, ci aveva scritto anche una mail. C'è Igor che ci scrive sull'accoglienza diffusa, dice non so chi sia la signora, ma dalle sue parole si evince che dell'accoglienza diffusa non sa nulla. Dice parcheggiare richiedenti asilo era la base dello scellerato decreto Salvini che ha tagliato le risorse sull'integrazione impedendo proprio i corsi di italiano e le attività di integrazione. Per quanto riguarda sempre gli assembramenti in Piazza Libertà invece Enrico scrive buongiorno, il testo unico di pubblica sicurezza articolo 18 vieta gli assembramenti se non autorizzati, obbligo del questore impedire assembramenti non permessi e trasgressori sono passibili di ammende e arresto, quindi il problema non esiste, è sufficiente far rispettare le normative. Ancora sulla pista da ghiaccio, poi magari commentiamo due mail, una di Francesco che dice buongiorno, pensare di fare la pista di pattinaggio su ghiaccio vicino al Silos è una follia con tutti i ragazzi dell'Afghanistan e del Pakistan a pochi metri di distanza, conoscendo l'attrazione di questi per le ragazze giovani andrei con il fucile a controllare, insomma un po' così preoccupato da questo punto di vista. Francesco dice non è una questione di razzismo, basta leggere
romanzi, la cronaca, film famosi sarà un flop perché nessun genitore normale manderebbe i suoi figli a pattinare. Ancora la pista di ghiaccio, buona giornata alla redazione che ideona la pista di ghiaccio, si potrebbe pensare di travestire i migranti da Babbo Natale, con amara ironia da Maria. Insomma, c'è anche la telefonata, poi magari facciamo qualche commento. Allora, pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno, buongiorno. Luisa. Luisa, buongiorno. Anche oggi, ecco, Bucarella sono stata molto impressionata, vado fuori della linea. Sono Luisa. Sì, Luisa, buongiorno. Sono oggi qua a Bucarella, ecco, guai se manco niente. Guai, infatti. L'aspettavamo. L'ascolti questa, mi sono stata molto impressionata. Sì. Vado fuori di tutto quello che avete parlato adesso. Parlo di questa povera capretta che da tanto mamma mia, sì. Ma l'ascolti, sono stata scioccata. Povera la capretta piccia che la ragazza maltrattata, e che da vignate questi ragazzini, ma cosa gli ha in testa? Ma cosa gli ha in testa questi ragazzini? Ma che genitori, ma non impara niente questi bambini, che bisogna proteggere gli animali, le persone e tutti. Mi sono stata veramente male, anche il cagnetto, tutto. Mi sono stata malissimo. Mica capì che era il Covid, ho capito tutto, ma anche mi sono nata sotto la guerra, pur non ho ammazzato nessuno, non ho fatto mai male a nessuno. Perciò questi ragazzini, se lasciati così, i genitori devono stare vicino, controllare i fioi, se non lo fa quel che fare i piazzi. Ecco, questo volevo dire, sono d'accordo delle righe. Grazie, ecco, Luisa. Beh, ma in realtà vorrei stare a Bucarella, tanto male. Ciao, baci. Ha ragione Luisa, ha impressionato anche tutti noi, credo. E comunque non è proprio così fuori tema, no? Perché si parla... ma sono degli atteggiamenti di quasi distacco dalla realtà da parte dei ragazzini. Perché sia questo che altri, insomma, che si è visto nel tempo anche nei confronti magari di clochard, di persone, non solo di animali, nei confronti anche di cani, nel tempo si è sentito, no? Questo atteggiamento violento per filmarsi. Banalmente lo stesso atteggiamento se lo ha anche nei confronti delle opere d'arte, ne parlavamo prima. Infatti abbiamo visto prima, passando un trafiletto sul Corriere, no? Esatto. Questi danni dei turisti. I danni dei turisti Firenze, a Firenze ci sono stati, hanno fatto l'altra settimana degli scarabocchi lungo una navata degli Uffizi. L'altro ieri c'è stato un turista che si è arrampicato sulla statua di Nettuno per farsi un selfie. Non c'è più rispetto per le cose importanti, per il bene pubblico, per le persone, per gli animali. Manca completamente, c'è un distacco totale dalla realtà, perché probabilmente vivendo dietro un telefono non riescono a sentire più la quotidianità. Loro hanno passato 2 anni dietro a un computer per avere queste lezioni, non c'era altro modo via web, perché non c'era la scuola, perché hanno avuto queste difficoltà enormi che hanno subito e subiscono ancora oggi. Questi sono probabilmente i risultati. Dobbiamo riportare i ragazzi alla quotidianità, ma noi stessi, perché anche noi genitori troppe volte siamo schiavi di questi telefoni. Io vedo osservo le persone che portano fuori il cane, portano fuori i bambini, e anziché parlare con i bambini o giocare col cane, non parlare. Qualcuno ci parla. No, è vero, anch'io lo facevo quando ce l'avevo, ma in realtà anziché avere questa interazione o anche guardare le persone che ci stanno attorno, siamo davanti al telefonino. Ci metto anch'io, perché per carità è una cosa che fa parte ormai, è un proseguimento della nostra mano quasi, però dobbiamo veramente ritornare a essere più umani, solo così riusciremo a rispettare gli altri, riusciremo a rispettare le regole e ricordarci che
quando brontoliamo perché gli altri sporcano, stiamo attenti che non siamo anche noi a farlo, perché il concetto della macchina in seconda fila, la macchina sulle strisce, ma vado via un attimo, fa tutto parte di tutto un discorso di educazione e di rispetto nei confronti dell'altro, che ormai vedo che sta andando sempre più verso il basso. È sempre più difficile fare questi discorsi, anche se poi le persone dicono ah sì è vero, poi nella quotidianità questo è un qualcosa che fa parte, sempre riesci ad avere un atteggiamento positivo nei confronti degli altri, riesci a vedere l'altro come una persona e non come un nemico soltanto. È un discorso molto complesso, molto difficile. È vero. Dobbiamo fermarci per una piccola pausa pubblicitaria, fra poco torniamo ancora in compagnia di Barbara Odorico e ci collegheremo nuovamente con il nostro Gianluca Paladin, che sarà in compagnia di Enrico Eva di Confartigianato per parlare un po' di economia e di ripresa, insomma, in questo autunno dal punto di vista del comparto artigiano. A fra poco. Allora, bentornati a Sveglia Trieste, ancora in compagnia di Barbara Odorico, vicepresidente, lo ricordo, della sesta circoscrizione. Allora, non so se c'è anche una telefonata in attesa, ci sono anche delle mail che vorrei leggere prima, però sento la telefonata, allora andiamo subito a sentire i nostri telespettatori. Buongiorno. Buongiorno, sono io. Buongiorno. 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 Sono la signora della terza circoscrizione. Sì. Vorrei parlare, se lei vada a vedere le condizioni in cui c'è il marciapiede, sì, sotto i volti di Roiano, del volto pedonale, dal lato dove c'è il chiosco della verdura. Ma parla di Roiano? Dopo qualcuno ci spacca la testa. E inoltre... Mi scusi, non abbiamo capito dove, mi scusi. I volti di Roiano. I volti di Roiano. Sarà tra via Santa Teresa e via Stock. Ho capito, Okay. Però questa è la terza, la signora è vicepresidente della sesta. Faremo comunque una segnalazione al comando. lo giriamo sicuramente. Avevo capito per... Nessun problema. Nessun problema, perché comunque sono in contatto, no? Le varie circoscrizioni, quindi è possibile girare la sua segnalazione. Quindi condizioni precarie del marciapiedi sotto i volti di Roiano. Lato chiosco verdure, tra la via Stock dove c'è il barmaggio, c'è la via Santa Teresa e la via Stock. Capito. Va bene. Grazie della segnalazione, grazie, appunto la giriamo ai consiglieri e al Presidente della terza circoscrizione. Nel frattempo vediamo già pronto il nostro Gianluca Paladin in compagnia di Enrico Eva, credo da Piazza Unità, se non vedo male. Allora, a te la linea nuovamente, buongiorno al tuo ospite. Buongiorno Laura, buongiorno Enrico Eva, direttore generale Confartigianato Friuli Venezia Giulia, grazie per averci raggiunto. Buongiorno a voi, eccoci qua a disposizione per fornire dati come sempre. Dati importanti, l'andamento delle imprese in Friuli Venezia Giulia e a Trieste, a che punto siamo in questo momento? Confartigianato monitora costantemente l'andamento delle imprese, per andamento intendo la nascita di nuove imprese e le cessazioni di imprese. Siamo in un momento assolutamente positivo, sia regionale che della nostra città. Per positivo intendo che nel secondo trimestre di quest'anno, quindi noi paragoniamo mensile con mensile, trimestre con trimestre, quindi mi concentro sul secondo trimestre del 2023 rispetto al primo trimestre, abbiamo un'impennata a livello regionale di più 167 imprese. Nel primo trimestre avevamo un più 32 imprese, quindi il Friuli Venezia Giulia e la regione sta producendo come saldo attività di imprese artigiane e questo è un dato assolutamente positivo. Ogni settimana riceviamo anche report della CGA Mestre con i suoi studi che traccia un po' il bilancio e l'andamento
sull'andamento delle imprese. Stiamo vivendo in un'isola felice in questo senso? Ma allora, tra l'altro Trieste vanta un primato su questi dati. Trieste è la prima città della nostra regione proprio per l'implementazione di nascita di imprese artigiane, quindi abbiamo una Trieste assolutamente protagonista, seguita da Udine, da Gorizia e da Pordenone, quindi abbiamo veramente anche una vivacità imprenditoriale su questa città che ci fa ben sperare, quindi questo è un dato assolutamente positivo perché Trieste fa un po' da locomotore in questa regione che comunque si configura una tra le regioni italiane a più natalità di imprese artigiane. Parlando più di lavoro in senso stretto, c'è penuria di lavoratori nel settore artigiano a livello nazionale, si lamenta che alcuni lavori non vengono presi in considerazione magari c'è scarsità di manodopera, è così? Assolutamente sì, c'è scarsità di manodopera e soprattutto sta mancando anche la manodopera qualificata, quindi quella preparata, quella più evoluta, quella che più necessita tra l'altro anche le piccole imprese che io oggi qua rappresento, quindi c'è assolutamente una necessità e non troviamo neanche lavoratori esteri in grado di fare questo tipo di mansioni, preciso subito questo che è un tema assolutamente delicato, quindi le imprese di fatto stanno, passatemi il termine, portandosi via i lavoratori da impresa in impresa, magari offrendo qualche benefit in più, però quello che è peccato, è uno spreco, è che magari molti giovani che hanno la vocazione anche del lavoro manuale non intraprendono questa strada ed è un peccato perché il lavoro è praticamente assicurato, parliamo di lavori assolutamente qualificati e qualificanti per la persona, quindi c'è una scarsità che sta mettendo in crisi anche la piccola impresa ma non solo la piccola impresa. Ecco, purtroppo per esempio il settore industriale siderurgico a Trieste si è un po' andato dissipando, invece l'artigianato tiene botta e viaggia su numeri buonissimi. C'è anche il problema, o meglio la rivoluzione green del verde, dove per esempio le grandi industrie si devono convertire, anche questi processi toccano da vicino Confartigianato? Ma assolutamente sì, Trieste ha la fortuna di avere un artigianato di servizio e non di produzione, rispetto ad esempio al Friuli che è un artigianato più di produzione rispetto ad uno di servizio. Cosa significa questa distinzione? Essendo, e qua purtroppo scarsamente presente la presenza industriale su Trieste, gli artigiani sono più dedicati alle famiglie, quindi alla manutenzione di beni immobili e alla gestione familiare. Ecco che le famiglie, restando in numero costante a Trieste anche con onestamente buoni redditi, abbiamo come controparte un'impresa artigiana che è sempre costante, anzi che è in crescita, proprio perché l'artigiano triestino lavora poco per la parte industriale. Se un'industria va in crisi, attenzione che nell'indotto ci sono anche imprese artigiane, quindi abbiamo poi l'effetto domino, questo è, quindi va bene finché l'industria traina e quando l'industria va in crisi, oltre i media si concentrano correttamente sulla parte industriale che è andata in crisi, però abbiamo un indotto anche variegato, formato da piccole e piccolissime imprese che poi ne risentono della causa. Trieste non ha questa dinamica, quindi abbiamo un artigianato di servizio che lavora prettamente per noi cittadini, per le famiglie, ecco, quindi riesce ad essere così meno concorrente con la parte industriale. Ultima domanda, il futuro è già prevedibile in tal senso per l'andamento della situazione? Ma allora seriamente il futuro non è mai prevedibile, noi abbiamo due nemici alle porte, una si chiama inflazione e l'altro si chiama costo del denaro e lo spiego meglio, i prezzi sono costantemente in aumento, abbiamo una discesa dell'impennata di inflazione che avevamo a inizio anno, però l'inflazione rimane ancora alta, l'inflazione significa che anche la mia impresa artigiana paga a caro prezzo la materia prima sul mercato e quindi conseguentemente deve rifarsi aumentando le tariffe all'utente finale che spesso siamo noi famiglia. Oltre a questo abbiamo il costo del denaro e questo è l'aspetto più importante e più impattante che è elevato. I tassi come notate tutti sono in aumento, chi ha un mutuo a tasso variabile ha toccato con mano cosa sta succedendo, non ci sono proiezioni serie di rientro, io ho visto qualche proiezione abbastanza seria che sul primo semestre del prossimo anno ci potrebbe essere un indietreggiamento dei tassi, però i tassi rimangono comunque importanti. Attenzione che un tasso alto significa che la mia impresa paga di più il denaro, conseguentemente questo incide molto sul bilancio, sul conto economico dell'impresa e questo sta sballando i conti di molte, oltre che di molte famiglie, anche di molte piccole imprese che non hanno la liquidità necessaria magari per fare un investimento utile, ad esempio acquistare un macchinario indispensabile per una produzione, perché l'accesso al mondo bancario è diventato molto costoso. Questo è un dato assolutamente da allertare. Grazie Enrico Eva e buon lavoro. Grazie anche a voi.
Grazie Laura, ti restituisco la linea, ci risentiamo più tardi. A più tardi, allora, grazie a Gianluca Paladini e a Enrico Eva per questo collegamento. Ci sono anche delle mail che dobbiamo leggere. Dunque, buongiorno, dice Alberto, se togliessero tutti questi bonus ci sarebbero soldi per tutto e tutti. In un mondo tecnologico non siamo capaci di fornire un tablet agli studenti e eliminare il peso dei libri. Bisogna investire molto di più su scuole e sanità. Paghiamo solo tasse, accise e balzelli vari, tante cose da dover fare, dice Alberto. Livio invece, buongiorno, vorrei sapere perché a Borgo San Sergio non viene recapitata la posta, ancora torna questo problema, ultima volta il servizio è stato effettuato a metà luglio, ci segnala, quindi ancora insomma da tenere sotto controllo. Rossana, buongiorno, forse voi avete più fortuna di me, ieri ho chiesto ad agente Gianna ma non ho ancora avuto risposta, ci sono ancora i segnali di divieto di sosta nella zona di Strada del Friuli dove la scorsa settimana sono stati fatti famigerati carotaggi, motivo del divieto, ritornano o è una semplice dimenticanza dei cartelli? Questa è la domanda insomma, che ci fa Rossana da Strada del Friuli. Ancora c'è una vignetta che come ogni mattina ci manda il signor Marco Inglaro, dice eccola qui, possiamo forse farla vedere, sulla nave MSC. Sempre sul pezzo il signore, allora, te che ha visto il varo della porta container, la TIEN 24.000 TIU, 24 per Teo, la può portare 576.000 lavoratori cinesi in un colpo solo. Vabbè, insomma, non è male, è carina, dai, io vorrei soltanto ricordare agli spettatori che comunque quando fanno queste segnalazioni anche del carotaggi, dei divieti di sosta e anche i marciapiedi stessi, voi potete fare la segnalazione direttamente anche alla vostra circoscrizione. La mail è il numero della circoscrizione @comune.trieste.it, quindi sesta circoscrizione, terza circoscrizione e via dicendo, così poi le segretarie e comunque i consiglieri che ne fanno parte riescono anche ad attivarsi direttamente con gli uffici e poter diciamo intervenire prontamente sui vari temi che voi ponete. Ricordo che tutti i consiglieri hanno anche una loro mail istituzionale, ad esempio nome, punto, cognome, nel mio caso barbara.dorico, sempre @ comune.trieste.it, e potete assolutamente contattarci. È successo tante volte nel corso del tempo, devo dire che in alcuni casi sono riuscita anche a far qualcosa, non sempre purtroppo è così, però insomma si cerca di fare il possibile. Pensiamo ad esempio alle segnalazioni dei camper in via Revoltella, oppure varie cose, poi c'è l'annoso problema di via Bonomo che la nostra circoscrizione ha sempre davanti a sé, purtroppo i residenti e le persone che lavorano in quella strada si sentono sicuramente abbandonati, noi come circoscrizione facciamo tanto, però tante volte ci sentiamo anche impotenti, perché effettivamente è una situazione molto difficile. Gli uffici del comune sono disponibili, il CERT anche, ma non vedo una soluzione facile. Dovrebbe esserci un presidio costante della forza dell'ordine, e che se richiediamo presidi costanti delle forze dell'ordine in tutta la città abbiamo più forze dell'ordine che cittadini fondamentalmente, diventa anche questo difficile, però so che spesso passano e che probabilmente nel momento stesso in cui, da quello che mi dicono i residenti, quando le forze dell'ordine passano, questi se ne vanno e poi ritornano. Sicuramente non fanno cose eclatanti, però già schiamazzi, lasciano molto sporco e via di seguito, crea grossi problemi alle persone che vivono e che lavorano in quella strada. Per quanto riguarda anche i camper, c'ho la segnalazione sempre sia di via Cumano, altra zona calda della nostra circoscrizione, dove oltre ad avere il camper, ha dei problemi grossi anche con del carico-scarico merci in quella zona da parte di camion che si posizionano più o meno
lo slargo che c'è in via Cumano, nella più o parte meno, finale, sì, diciamo così, parte quasi, finale, sì. quasi, perché non è dove si gira l'autobus, ma esatto, quella un po' prima, sì, dove fanno questo carico-scarico molto presto al mattino, bloccando le macchine, facendo confusione ai residenti e tante volte anche facendo dei piccoli dispetti alle persone, alle macchine posteggiate in zona. Sono tante piccole cose che danno fastidio e creano un malvivere a queste persone che risiedono lì, che semplicemente vogliono farsi la loro vita in tranquillità senza doversi occupare di queste faccende. È difficile anche intervenire, ci stiamo adesso attivando di nuovo per quanto riguarda soprattutto via Cumano, perché è cambiato comunque l'assessore c'è stato un cambio rispetto a quando ne abbiamo parlato. E via Bonomo invece abbiamo prossimamente un incontro, il Presidente deve organizzarlo, quindi insomma attendiamo anche questa nuova, un nuovo step difficile, perché l'educativa di strada sta facendo il suo, però in realtà non sta funzionando e quindi va comunque cambiato qualcosa, va migliorato. Sì, insomma, i tempi sicuramente per avere qualche risultato non sono brevi, certo. Staremo a vedere cosa succede, ma non so, vedo qualcosa di molto difficile da gestire. Diciamo che forse l'unica cosa sarebbe che il CERT intervenisse in maniera diversa nella somministrazione del metadone e delle altre cose e diciamo che riuscisse a creare una zona vicino a dove dà la somministrazione per gestire queste persone e non lasciarli proprio così allo stato brado, ecco, magari un pochino più controllati, sì. In una zona magari più delimitata, ecco. Sì. Allora, ci sono ancora mail, continuo a leggerle perché arrivano di continuo. Su Piazza Libertà Elena dice: non manderò mai i miei figli a pattinare vicino a un campo profughi a cielo aperto. Insomma, questa immagine ha fatto un po' discutere, sta facendo discutere. In effetti, allora, l'immagine di una pista di pattinaggio lì è bellissima, nel senso che c'è lo spazio, infatti, però effettivamente o si risolve il problema, va risolto prima il problema della presenza, va risolto prima il problema della piazza, perché non possiamo pensare, soprattutto questi qui si ritrovano soprattutto la sera, quindi questi qua si ritrovano loro che mangiano, stazionano e questa gente dall'altra parte che va a pattinaggio, cioè diventa veramente una cosa secondo me di difficile convivenza. L'idea è bella, bellissima, il posto sarebbe perfetto. Potrebbe essere anche il modo per, in qualche modo, potrebbe essere un modo per, però bisogna pensare di avere delle forze dell'ordine sempre presenti. Cioè, secondo me è l'unico modo per riuscire a inserire, un po' mia personale opinione. Allora, una telefonata, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno, sono Bruno da Trieste. Bruno, buongiorno. Buongiorno a voi. Volevo segnalare che il mese scorso ho fatto il rinnovo dell'abbonamento per gli autobus. Sì. E ho chiesto se mi davano un elenco. Mi hanno risposto che non fanno più elenchi e che bisogna andare in internet a farli chissà dove, chissà come. Sì. Se non è meglio che la facciano loro questo elenco come era una volta, se no dove ci si deve rivolgere? Cioè non fanno più il cartaceo, no? Esatto, quello degli orari intende, dei percorsi degli autobus, insomma. Sì, ho capito. Sì, non so, mi hanno detto di andare in un tabacchino per fare il fotocopio, ma come voglio... probabilmente qualche tabacchino lo fa, è vero, questo servizio? No, è possibile. E non fanno nient'altro loro. Andrebbe stampato il PDF, no? Se vuole avere il cartaceo, quindi bisognerebbe stampare, credo purtroppo, ci sia però sul sito. Sì, sul sito c'è, sì. Purtroppo so che non è la prima segnalazione che sento, avevo sentito anche altri signori, altre signore che magari si trovano meglio. Sì, perché sicuramente avevano l'abitudine di avere il cartaceo ed era quello che mi sembra anche col piccolo veniva regalato a settembre, no? È vero. Infatti
infatti. Non c'è più, sì, è vero. L'hanno eliminato. L'unica cosa che può fare è chiedere magari a qualcuno un po' più che può aiutarla, esperto di computer, di farle stampare il PDF che si trova nel sito della Trieste Trasporti, e così c'ha comunque un vero cartaceo e proprio libretto. È difficilissimo trovare qualcuno che ti stampi 60 pagine. Me l'immagino, questo posso, per quello penso... Gratuitamente magari. Com'è? Gratuitamente magari. Questo sì. Difatti credo che sia uno dei motivi per cui la Trieste Trasporti non lo fa più, perché risparmia i soldi, credo. Purtroppo, in stampe. Immagino. Infatti. Comunque sì, appunto, se lo vuole, penso sia l'unico modo. Sì, diciamo per se riesce averlo. magari a metterlo in una chiavetta, o comunque se lo fa fare da qualcuno, va effettivamente da un tabacchino, o da anche da quei cartolerie che anche stampano per gli studenti universitari le cose. Studenti, comunque diciamo che non viene a costare tanto se fa una cosa del genere, insomma. Esatto. Se è onesto il cartolaio, il tabacchino non dovrebbe venire una cifra esagerata. Grazie comunque della segnalazione, perché non è l'unico. Non è l'unico ad aver segnalato appunto questa situazione. Grazie, ci faccia sapere poi se è riuscito effettivamente a risolvere questo problema. No, è sicuramente un problema grosso, l'abitudine ad avere un cartaceo dove riesci a verificare l'orario eccetera è sicuramente... Ancora un'abitudine difficile da levare. Una segnalazione da Renata: chiedo di trovare un modo per limitare la velocità sulla via Revoltella all'altezza di Scalabonghi, l'attraversamento pedonale molto usato, fermata bus, panetteria, bar e altro. Chi scende in auto verso il centro non ha la possibilità di vedere il passaggio pedonale se non a fine perché curva. ci sono delle curve. Esatto, chi sale verso Catinara invece non ha una buona visuale a causa delle auto posteggiate a destra. Inoltre il marciapiede, salendo lato destro, è inesistente nel tratto farmacia incrocio Scomparini. Chissà se Tele4 ci andrà a documentare. Possiamo provare a farlo insomma in una delle prossime puntate. Io avevo una segnalazione anche per quella zona, per la pensilina dell'autobus di Scalabonghi, che dovrebbero sistemare, perché appunto è stata levata perché era vetusta eccetera, devono sistemarla. Vediamo se riescono a farlo adesso prima dell'arrivo dell'inverno, anche perché è una zona comunque che fa freddo. E il discorso degli automobili che corrono è un discorso difficile, purtroppo è un'abitudine brutta che si ha a Trieste e nelle varie strade. Ricordo che era stato erano stati messi dei dissuasori di velocità all'altezza della scuola Weiss, quindi Giotto, Stuparic eccetera. Erano stati messi i famosi bottoncini. Credo che siano durati neanche un mese e sono stati levati perché i residenti si sono lamentati perché facevano del confusione. Rumore, no? Io trovo che la cosa che forse potrebbe essere utile e sarebbe il caso di adottare, che ho visto in altre zone d'Italia e anche in Slovenia credo, sono le lucette che indicano i LED, che indicano gli attraversamenti pedonali. Che hanno delle lucette dei segnalatori visivi, in maniera che se non altro alla sera uno sa che c'è l'attraversamento pedonale e forse si spera che abbia un po' di coscienza e vada un po' più piano. Purtroppo l'abitudine è brutta, le macchine dovrebbero andare a 50 nel centro urbano, teoria, cosa che non succede. Quindi effettivamente, ripeto, dissuasori, forse un attraversamento pedonale protetto in quella zona forse potrebbe essere una soluzione, ecco, quello che mi viene in mente. Quel passaggio pedonale in particolare, così, siccome c'è un restringimento della carreggiata, sei obbligato a rallentare senza appunto pensare di fare dunette che a Trieste non si fanno. Tenendo conto poi che si tratta di una salita e discesa, no? Quindi c'è anche questo problema. Diciamo che forse l'unica cosa che possiamo vedere magari anche come circoscrizione, possiamo
pensare di verificare quegli uffici, ecco, insomma. Benissimo, siamo arrivati alla fine di questo appuntamento, quindi torniamo a invitare Barbara Odorico una prossima puntata della nostra trasmissione e la ringraziamo. Grazie a voi, grazie a tutti della pazienza di ascoltarci. Grazie di essere stata qui. Adesso, subito dopo Barbara Odorico, ci sarà un suo ex collega di circoscrizione, Luca Salvati del Partito Democratico, che adesso però è in Consiglio Comunale. Allora, fra pochissimo. Bentornati a Sveglia Trieste. Allora, buongiorno a Luca Salvati, consigliere comunale del Partito Democratico, grazie di essere qui, anche se insomma non in buonissime condizioni di salute, quindi ci dispiace insomma di questo problema, grazie insomma di essere venuto lo stesso qui alla trasmissione. No, grazie a voi, grazie per l'invito ancora una volta, grazie. Buongiorno, anzi, ai gentili telespettatori, sì. Sono malanni, devo dire, anche altri miei amici, no? Sì, un po' forse in anticipo, anche, ho sentito anche altre persone che per l'appunto raffreddore, addirittura chi tosse, chi febbre, ecco, già si vede che non sono chi febbre, chi tosse, ma sì, si va avanti. Si comincia. Allora, ho visto la grafica della telefonata, non so se c'è già una telefonata in attesa, la sentiamo, buongiorno. Pronto? C'è qualcuno in linea? Allora no, credo di sentire il rimbombo, ma è caduta la linea, mi dicono dalla regia, grazie a Enzo. Allora invece ci scrive Giorgio Marchesic: buongiorno cara Laura, di fronte alle promesse della politica e delle istituzioni rimaste sempre inevase riguardo l'occupazione permanente di Piazza Libertà, invito la cittadinanza a una controoccupazione per liberare la piazza e il Silos, ci scrive. Poi ancora invece Roberto: un quarto d'ora in fila in galleria a Muggia causa lo spiegamento esagerato di forze dell'ordine per la visita del ministro. La Merkel si spostava in autobus senza scorta. Meditate gente, insomma protesta, ma vabbè, ci sono delle misure di sicurezza che vanno prese, no? Con la presenza di un ministro, ricordiamo il ministro Piantedosi, quest'oggi a Muggia per l'intitolazione del giardino e del monumento a Eddie Walter Cosina, che faceva parte della scorta di Borsellino, quindi insomma sì, è doveroso, immagino. Ma sì, le misure di sicurezza, anzi mi pare, visto che appunto 2 giorni fa era il 41esimo, no? dell'anniversario della morte del generale Della Chiesa, il quale, se ben ricordiamo, era stato abbandonato dalle istituzioni da allora, infatti gli fu tolta anche la scorta. Credo che essere prudenti assolutamente, a prescindere dal colore politico, assolutamente sia una cosa doverosa. Mi spiace appunto anche il Partito Democratico, ma tutte le forze dell'opposizione, non solo il Partito Democratico, di fronte a quelle che sono state le minacce nei confronti della Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, ha assolutamente espresso la solidarietà, e mi ricollego quindi anche alla prima mail del signor Marchesi. Credo che in questo momento tutti, ma a partire soprattutto dai rappresentanti politici, siamo chiamati a un senso di responsabilità non indifferente, vedendo quello appunto che sta succedendo nel Paese e come si stanno alzando i toni. Non sono convinto che di fronte ad atteggiamenti non opportuni l'azione sia quella di avere una controreazione che poi rischia di portare a delle escalation che spesso abbiamo visto non sono finite assolutamente in buon modo. No? Infatti.
Allora, ci scrive invece ancora Claudio Visintin, poi torniamo invece su Piazza Libertà perché stamattina si sta parlando molto, no, di quella zona, ma non per i soliti temi, diciamo, o almeno non soltanto. Scusi, ci dice Claudio Visintin, bentornato carissimo Luca, ti prego di farti interprete con un emendamento in comune al fine di finire con il secondo lotto la riqualificazione del campo di Campanelle con gli indispensabili spogliatoi. Grazie di cuore Claudio Visintin. Questa è una vicenda, insomma, alla quale Claudio tiene molto, chiaramente. Beh, allora, intanto appunto un saluto a Claudio che speriamo appunto stia sempre meglio. Io spero che non sia necessario fare Pardon. Allora, poi porteremo anche un bicchiere d'acqua al nostro non sia necessario ospite, perché dover fare un emendamento per concludere, appunto, per avviare il secondo lotto, anche perché abbiamo fatto l'anno scorso per l'appunto anche un sopralluogo, una commissione presso il campo di Campanelle che mi dicono essere stato inaugurato alcuni giorni fa. Per l'appunto so che ci sono anche diversi, ma non c'è nulla di male, diversi politici a cui la situazione sta particolarmente a cuore, che sono direttamente interessati perché si sono sempre occupati del campo di Campanelle, e anche per questo vorrei sperare che in questo caso, ovvio che se dovesse essere necessario sicuramente sarà, credo, visto il tema, un emendamento condiviso. Scusate la digressione, ma quello che invece più mi preoccupa francamente, ma non solo il sottoscritto, credo i diversi referenti del settore sportivo. Ahimè è stato molto pesante dover constatare che oltre a quelli che sono stati i ritardi e quindi quelle che noi chiamiamo le cosiddette incompiute, il tram, la galleria di Piazza Foraggi, che adesso utilizzo il pare perché sappiamo molto bene che finché non passa una determinata tempistica, speriamo di no, ma potrebbe risuccedere qualcosa, assolutamente non siamo là a gufare, ma scongiuriamo, però almeno questa sembra sia stata conclusa. E quello che dopo tutto questo più ci addolora è proprio perché Trieste viene considerata, per il numero di persone che fanno sport, una delle città, non ricordo se la città, comunque una delle città sicuramente più sportive d'Italia. Aver appreso nell'ultimo anno che ci sono stati molti blocchi, quindi non solo molti stop, non solo per quanto riguarda il palazzetto di Chiarbola, ma la palestra Cobolli, anche sugli impianti sportivi, e quindi mi rifaccio all'impianto polisportivo di San Giovanni, che diverse volte era stato dichiarato dall'amministrazione che sarebbe andata in gara per appunto il secondo lotto. Là credo che una particolare attenzione, e spero che anche nel caso dovessimo, e sicuramente lo faremo anche perché lo abbiamo già fatto, portare l'attenzione, spero che il centrodestra, nella stessa maniera in cui noi sul campo di Campanelle assolutamente saremo favorevoli, spero che anche sul polisportivo di San Giovanni anche la maggioranza giudicherà positivamente, quindi sia concorde. Allora, una telefonata, buongiorno, chi è in linea con noi? Sì, Sergio. Sergio, buongiorno. Ecco, voglio fare una segnalazione, una cosa inconsueta: hanno ristrutturato e tinteggiato la scuola sia del Nautico che quella del Carli. Sono venute giù delle malte e poco tempo fa hanno fatto tutta hanno messo come si chiama, le impalcature per fare il lavoro. Adesso, come meraviglia mia, vedo che le impalcature sono state tolte e hanno dato solamente una smaltata affinché nel muro dove è caduto sull'angolo del Carli e Nautico, hanno dato solo una smaltatina in modo che l'acqua non penetrasse nei muri, hanno lasciato i muri senza metterli a posto e tinteggiarli e via. Adesso mi domando, la ditta che ha fatto i lavori, penso che il comune dovrebbe avere una garanzia e che rifacessero, cioè mettessero a posto tutte le parti che hanno buttato giù perché suonavano e erano
potevano cadere. Hanno buttato giù tutte le malte che suonavano e non hanno fatto niente, hanno solo dato una smaltata e tirato via le armature. Adesso mi domando quanto tempo si dovrà aspettare per far sì che tutto il palazzo attorno venga rimesso a posto. Una cosa che poi oltretutto per fare i lavori di smaltatura nuovamente, rimettere a posto le malte buttate giù, ci vorrà un'altra impalcatura che costerà milioni. Questo non riesco a capire perché i lavori non sono stati fatti subito. Capito, Sergio, grazie e buona giornata, grazie della segnalazione. Dobbiamo andare in pubblicità, ma le risponderemo subito dopo, fra poco. Bentornati a Sveglia Trieste, allora ancora in compagnia del consigliere comunale Luca Salvati. Abbiamo un'altra telefonata, allora la sentiamo subito. Il signore prima ci segnalava i lavori insomma fatti non a regola d'arte, no? Secondo lui alle scuole Nordio e Carli in particolare. Allora una telefonata, buongiorno. Buongiorno Claudio. Anche se non sono della sua parte politica, non la sentiamo benissimo, vediamo se riusciamo a sentire un po' meglio. Ecco, forse sì, dai, proviamoci. Allora, anche se non sono dalla sua parte politica, lo ammiro molto, perché lei è uno dei pochi che ragionano e farle una semplice domanda. Dice sinceramente di questo continuo e interrotto flusso di questi extracomunitari nella nostra città. Credo che sia arrivato il momento di dire basta, non se ne può più. Grazie. Questa è la semplice domanda, insomma, si è capita benissimo poi soprattutto alla fine. Grazie a lei, buona giornata. Allora, di queste due segnalazioni, una segnalazione che riguarda insomma lavori a scuole, no? Ieri abbiamo visto che anche la scuola ex Timeus è pronta invece per ospitare tutto il polo Sauro Spaccini, quindi ci si sta preparando all'avvio del nuovo anno scolastico. Beh, ci si sta preparando con non pochi disagi anche in questo caso che si sono avuti durante l'anno, almeno invece in questa situazione come dire, si arriva con l'inizio dell'anno, cosa che parla appunto, ripeto per chi si fosse ricollegato adesso, su diversi impianti sportivi, soprattutto appunto quello di la struttura dei Cobolli che è stata, che come ben sappiamo ha vinto l'anno scorso il campionato e quindi è andando su di categoria. Quest'anno infatti prevede anche che ci debba essere il pubblico e fino a novembre è obbligata quindi a disputare le partite in assenza di pubblico. In questo, almeno su questa situazione della scuola si è riusciti ad intervenire in tempo, però creando dei disagi non indifferenti durante l'anno scolastico. Quindi la segnalazione che ha fatto il gentile telespettatore, sicuramente chiederemo agli uffici cosa hanno intenzione di fare rispetto a questi danni che ci sono registrati. Io presumo, ma lo troverei scontato, che in effetti ci sia è sempre stata prevista che chi effettua i lavori abbia rilasci per l'appunto una garanzia. Per quanto riguarda il tema degli extra comunitari, credo di non essermi mai sottratto alla risposta di questo tema. Allo stesso tempo ritengo però che ne parlavo proprio alcuni giorni fa con alcune persone che avevano sollevato nella stessa maniera che lo ha fatto il telespettatore il tema. Una risposta, la prima che mi viene così da dare è: non dimentichiamoci, ho perso il dato degli ultimi anni, quindi non saprei ad oggi come è aggiornato, ma non dimentichiamoci sicuramente fino dai 2 o 3 anni fa, ovvero all'esplosione del Covid, i dati dimostravano che i paesi scandinavi e anche quindi del nord e la stessa Germania accoglieva un maggior numero di
extracomunitari in virtù della popolazione, quindi la percentuale era assolutamente superiore alla nostra. Io dico, facciamo un ragionamento generale, quindi perché spesso si ha la sensazione che, e a mio avviso è assolutamente sbagliato, che noi siamo l'unico paese ad accogliere i migranti. Non è affatto così, sarebbe cosa buona riuscire a vedere cosa dice il dato di oggi. Ho detto sin da subito che non ce l'ho. Quello che mi sento di dire è che noi non stiamo assumendoci anche le nostre responsabilità, ma non lo sta facendo neanche il governo, almeno in quest'anno non sono stati messi strumenti in tal senso. Noi non siamo riusciti a portare avanti una vera integrazione. Questo vuol dire andare a modificare, a rivedere, a visionare in maniera importante quello che è il percorso scolastico, vuol dire andare a modificare tutto all'interno, nel momento che arrivano questi migranti, tutto il processo appunto di integrazione attraverso gli enti che lo gestiscono. Noi non siamo riusciti a farlo, abbiamo fatto accoglienza, o almeno non siamo riusciti a farlo come avremmo dovuto farlo. Abbiamo fatto accoglienza, e quindi quello che dice il telespettatore che arrivano è un dato di fatto, che da noi arriva chi proviene dalla rotta balcanica, al sud ovviamente a chi proviene invece dai paesi per l'appunto dell'Africa. Quello che mi sento di dire, ma era la politica che lo stesso Minniti, che io richiamo spesso, per cui è stata una politica che anche i ministri successivi hanno cercato di seguire, e sicuramente in qualche modo, assolutamente, no? Assolutamente, lui è stato un innovatore in questo, ovvero negli accordi che sono andati a stringere in quel caso con i paesi dell'Africa, quindi per far sì che le persone potessero rimanere il più possibile, perché credo che nessuno abbia piacere ad abbandonare la propria, forse qualcuno che dice voglio andare a scoprire il mondo, ma nessuno in linea di massima ha piacere di abbandonare la propria terra d'origine. Quindi assolutamente investire in maniera più importante, cercando di evitare tutte quelle che possono essere le sbavature nei processi di investimento nei propri paesi, è una cosa doverosa. Poi torno a dire, qua va fatta, quando si dice l'Europa, no, qua va fatta ed è per questo che l'Europa dovrebbe rafforzarsi sempre di più, perché la questione dei migranti è un tema europeo, ma ovviamente in primis europeo, ma anche internazionale. Quindi fra i vari stati bisogna stringere anche in questo caso degli accordi tali per cui, tenendo conto di vari parametri, quindi del tasso di disoccupazione sicuramente, di quelli che sono la richiesta da parte la richiesta del lavoro, per quanto riguarda ovviamente il tasso di natalità, tutta una serie di parametri, allora bisogna andare a definire in effetti quanto ciascun paese può accogliere. Allora, sempre sul tema migranti, una ironica mail da parte di Adriano: visto che la segretaria del PD è svizzera, perché non far applicare le leggi svizzere sull'immigrazione in Italia? Ma sentiamo la telefonata. Pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Sono Silvia. Silvia, buongiorno. Ecco, sì, volevo ricordare a tutti che non è la Schlein che sta governando. Non è che io tenga per la Schlein, comunque la realtà è questa. L'opposizione non governa di solito, no? Governa chi ha vinto le elezioni, quindi è a loro che bisogna rivolgersi. Ma volevo dire una cosa riguardo l'immigrazione. Allora, come si può pretendere dagli italiani che abbiano un occhio benevolo verso gli immigrati quando loro stessi stanno facendo una vita quasi simile a quella degli immigrati? Perché hanno tolto il reddito di cittadinanza, che poteva anche essere in qualche caso un imbroglio, ma per la maggior parte dei casi non lo era, così come lo sono allora le pensioni di invalidità e tante altre cose. Chiaro. Il lavoro è precario, pagato niente, perché la gente, io sento signore, donne che hanno bambini, che finiscono un lavoro e ne cominciano un altro dopo 2 ore e lavorano fino a mezzanotte per portare a casa diciamo 1.300-1.400 euro in totale. Sì, comunque basso allora, per l'impegno. Se gli italiani hanno queste condizioni di vita, mi chiedo come possono essere benevoli nei confronti di queste persone che vengono qua. È chiaro, quindi è normale anche un atteggiamento di diffidenza da parte degli italiani. Se invece di aumentare gli stipendi ai parlamentari, se invece di sperperare denaro pubblico in opere inutili tipo
il ponte sullo stretto, che stanno spendendo comunque soldi, lì. Certo. Lì partono milioni di euro, È vero. senza nessun risultato, e con l'arroganza con cui si trattano loro, con i vitalizi, con tutto. E torniamo anche al tema essere... di cui ci parlava un telespettatore prima, appunto dei vitalizi. Grazie signora Silvia, buona giornata a lei, grazie della segnalazione del suo intervento che offre spunti interessanti di dibattito. Ora vedo pronto il nostro Gianluca Paladini insieme, in compagnia del sindaco di Trieste Roberto Di Piazza, da capo di piazza proprio credo. Allora a te la linea e buongiorno al sindaco. Hai visto la nave? Come no, adesso ne parliamo. 24.000 contenitori. Sindaco, siamo in diretta. Siamo in diretta. Buongiorno. Chi abbiamo in studio? Laura Buccarella insieme a Luca Salvati. Ciao Luca, ciao Laura. Ciao. Buona giornata. Allora Sindaco, mentre anche ricambiano da studio, il saluto. Allora, il bilancio della giornata di ieri, perché lei era al varo della Posso dirti una cosa, nella mia vita ho avuto la fortuna di partecipare all'inaugurazione della Scala, della Fenice, dei giardini del Quirinale, insomma immagina in 23 anni cosa ho combinato nella mia vita. Però ieri è stata una giornata trionfale, questa nave da 24.000 contenitori, più lunga di Piazza Unità ancora un poco, incredibile. E poi c'era tutto il mondo ieri, tutto il mondo ha parlato della mia città, tutti impazziti per Trieste, al momento ripeto gente da tutto il mondo, sai sono quelle cose veramente, se penso che quando sono arrivato nel 2001 dovevo dire Trieste Near Venice, mi viene da ridere adesso perché adesso Trieste è Trieste, ma ieri tutti impazziti per Trieste, poi sai c'è l'opportunità, come diceva Zeno D'Agostino, abbiamo sempre lavorato insieme, adesso c'è il raddoppio del Molo Settimo, insomma grandi opportunità per il Porto Nuovo e dopo naturalmente ho aggiunto quello che stiamo facendo sul Porto Vecchio, per cui veramente la città sta correndo e ho detto alla fine come sempre che è un momento magico. Insomma. A proposito di Zeno D'Agostino, un nostro telespettatore ha detto bisogna eliminare questo vincolo del doppio mandato perché Zeno deve continuare a lavorare per il Porto. No, ma è la stessa cosa l'abbiamo con l'Arduina, la contessa di Miramare. Cioè noi abbiamo messo, ma se uno va bene lascialo, io sono 23 anni qua, però sai che ho dovuto dopo 2 mandati, che è un'altra cazzata del nostro paese, andare via, no? Il mio amico sindaco Zoran Jankovic di Lubiana è lì da 20 anni, il mio amico sindaco di Vienna era sindaco da 23 anni, noi dopo ma se ti vota il popolo, più democrazia di questa, ma cosa volete di più? Sindaco, oggi c'è, poi le chiedo anche una battuta sulla Triestina, boccone amaro, fra un attimo... Non parlarmi, mamma mia. Fra un attimo glielo chiedo, oggi però una giornata fitta di impegni, adesso lei incontrerà Visco, poi e c'è Piantedosi a Muggia. Oggi abbiamo Visco qua adesso alle 10 al Verdi che porterò il saluto, il governatore della Banca d'Italia, e dopo abbiamo Piantedosi che andremo a intitolare, grazie al sindaco Polidori, andremo a intitolare la piazza a Muggia, ma c'è Piantedosi che ovviamente parleremo di un tema, immagina quale, immigrazione. Lo ringrazierò che mi ha già portato via un paio di centinaio, adesso vediamo se riusciamo. Cioè, gli dirò. C'è un appuntamento con i sindaci del territorio per oggi? Non lo so, ma io con lui mi incontro e parliamo a 4 occhi. Io gli dirò, hai il problema di Lampedusa e hai il problema della rotta balcanica. Lampedusa ti rimane perché ogni giorno scaricano migliaia. Risolvi il problema della rotta balcanica che con un paio di centinaia ancora di persone piano piano possiamo pulire la città e io mi tengo, gli dico, i 500 minori stranieri che poi sono tutti nati al 1° gennaio e tutti hanno 17 anni e mezzo, anche lì avrei qualcosa da dire ma devo star zitto, mi hanno detto. Insomma, oggi è una giornata dove potrebbero venire fuori anche questioni interessanti parlando a tu per tu con i ministri. È una giornata trionfale, spero che la sia anche oggi. Invece ieri in termini di risultati. Risultati che ieri sera non sono arrivati, invece lei era allo stadio. Non parlarmi, guarda, ieri ero senza cena, una fame incredibile, freddo, una partita, lì c'è tanto da lavorare, dico a Tesser, c'è tanto da lavorare lì, mamma mia, un centrocampo inesistente, un pubblico straordinario, la curva veramente dei ragazzi meravigliosi, uno spettacolo indecente. Sindaco, altri impegni nella sua agenda di oggi? Beh, direi che è già abbastanza fitta però la giornata. Beh, stasera è un impegno importante perché andrò a parlare qua del negozio che chiudono Allora, quando l'abbiamo aperto, quel negozio De Spar lì in piazza, tutti contro.
all'apertura, adesso che lo chiudono tutti contro alla chiusura e allora sto tentando di risolvere anche quel problema lì. Cosa vuoi che ti dica? La città è fatta così. Quando l'abbiamo aperto mi ricordo le foto con i carrelli del supermercato in piazza Unità, tutti contro. Adesso tutti contro che lo chiudono perché tutti vanno lì, specialmente chi lavora attorno qua, a prendersi all'ora di pranzo, anche il pranzo o qualcosa, insomma. Anche perché sorgeranno alberghi in zona, no? Sì, ecco, sì, adesso sapete che si allargherà l'albergo, abbiamo concesso il ponte che unirà i due palazzi, per cui un investitore veneziano è veramente molto molto in gamba. Sindaco, la lascio ai suoi impegni, so che alle 10 deve essere... Adesso vado dal governatore Visco e dopo corriamo alle 11 in punto, c'è l'automobile che mi aspetta fuori per correre alle 11:30 a Muggia. Grazie Sindaco. Buona giornata a tutti, arrivederci. Grazie a voi, da studio vi restituisco la linea. Grazie a Gianluca Paladin, grazie al sindaco Roberto Di Piazza. Fra pochissimo commenteremo anche le tante parole del sindaco ai nostri microfoni, ma ora dobbiamo proprio andare in pubblicità, stiamo già sforando. A fra pochissimo. Allora, bentornati a Sveglia Trieste, ancora in compagnia del consigliere comunale Luca Salvati. Non so se c'è già una telefonata in attesa, ci sono anche delle mail da leggere. Buongiorno, c'è qualcuno in linea? Buongiorno. Buongiorno. Buongiorno a lei. Buongiorno. Pronto? Senta, sì. Volevo fare giusto una critica al sindaco, no? Che ha criticato ieri allo stadio lo spettacolo, tutto bene, sì. Però non ha detto del prato nuovo che sembrava di essere incarso con le taipe. Ho capito. Veramente un campo schifoso. Hanno fatto secondo me un lavoro anche, i giocatori mettevano a posto le toppe dell'erba che veramente... Ho capito. Un obbrobrio. Non è la prima che fa questa segnalazione, in effetti abbiamo già sentito, ho letto la situazione del campo appunto del Rocco, qualcuno si è lamentato magari dei grandi concerti. Sì, ma è stato rimesso a posto. Lavoro che è stato fatto dopo. I grandi concerti però dice la signora possono che anche stare. Sì, però non è stato fatto un buon lavoro dopo, dice. Non hanno fatto un buon lavoro dopo. Ho capito, perché sì, non è la prima volta che anche oggi che vedo questo tipo di segnalazione proprio sulle zolle del campo del Rocco. Grazie della segnalazione, signora. Buona giornata a lei. Ecco, qui abbiamo anche la pagina del Piccolo relativa proprio alla partita e insomma lo spettacolo sportivo che è risultato soprattutto al gioco, che non è stato gradito da tanti spettatori, magari anche dal sindaco di piazza. Sindaco che ha anche risposto al nostro telespettatore Claudio Visintin sul mandato prolungabile, eventualmente prorogabile a Zeno D'Agostino, parlando anche del mandato poi dei sindaci, ha fatto questo parallelo, se ne è parlato anche in occasione proprio del varo della nave da 24.000 container, ieri la Nicola Mastro, la più grande in Italia di questo tipo, insomma, oggi anche sul Corriere della Sera, non soltanto sul Piccolo, tanto per capire, è presente insomma questo articolo anche su vari quotidiani nazionali, possiamo vederlo anche proprio sul Corriere di oggi. MSC vara la nave da 24.000 container, il battesimo della Nicola Mastro, la più grande in Italia. Diego Aponte dice ITAS, il governo chiama, noi pronti. Ovviamente la lettura insomma è meno centrata forse su Trieste, più sui temi nazionali, ma aveva ragione il sindaco a dire che ieri davvero Trieste era un po' in vetrina in tutta Italia e in modo internazionale quasi. Il lavoro fatto da Zeno D'Agostino credo che sia riconosciuto non solo a livello
locale, ma mi sentirei di dire neanche solo a livello nazionale, ma proprio anche a livello europeo. E quindi, collegandoci al tema e anche perché ancora una volta ci tengo a sottolineare, avevo già avuto modo di dirlo in questo senso, Zeno D'Agostino per il profilo appunto che ha avuto in questi anni, quando si sono riscontrate le varie manifestazioni, ha avuto anche la capacità di mostrarsi leader con un profilo umano non indifferente, che non è assolutamente scontato. Spesso noi vediamo passatemi il termine, ma dei manager tagliatesta il più delle volte, soprattutto in alcune aziende. Zeno D'Agostino ha dato un'impronta completamente che andava non solo verso un aumento dei traffici, un aumento quindi della produzione, ma è stato capace anche di portarsi dietro i lavoratori, che credo sia, non per fare un paragone, ma sicuramente tutte e due le cose sono importanti, ma avere la capacità di portarsi dietro i lavoratori, quindi di costituire quell'ambiente, se vogliamo, di famiglia, la produzione arriva anche più facilmente dopo, quando sei capace di fare questo, perché i lavoratori, credo che tutti noi conosciamo qualcuno che lavora in porto, difficilmente ho sentito da qualcuno parlare male di Zeno, ma sono contenti della situazione che si è andata a creare, e quando questo avviene vuol dire anche lavorare con uno certo spirito per la propria azienda. Tornando ai mandati, si parlava appunto prima della possibilità appunto di prolungare, no? Perché è scadenza comunque il prossimo anno. Se ne parlava nella pausa, io prendo quello come, ma non è l'unico, se pensiamo anche, se vogliamo, anche all'ambito ecclesiastico, esistono tutta una serie di mondi dove è previsto, per esempio nell'ambito militare, i dirigenti che sarebbero gli ufficiali, è previsto che dopo un tot di anni debbano essere spostati, come anche dirigenti di aziende. Questo perché, e secondo me la motivazione è assolutamente valida, e conoscendo Zeno non è il suo caso, quindi è un ragionamento ovviamente che viene fatto a livello generale. Questo perché diciamo che noi, per il nostro modo d'essere, per la nostra cultura, diciamo, abbiamo questa tendenza ad avere dei legami familistici, clientelari, no? Quindi col fatto di spostare le persone si cerca di ridurre il più possibile ciò. A mio avviso prevedere, anche se poi c'è una contraddizione in termini, perché per esempio nei comuni sotto i 15.000 abitanti non c'è il vincolo dei 2 mandati, e là probabilmente si crea ancora di più, proprio perché come dire, ci si conosce, si ha più facilità di entrare in contatto e ci si conosce maggiormente. Io credo che prevedere, il sindaco ha detto tra le varie cose sul suo, come dire così, trionfalismo su tutta una serie di eventi, l'ho già detto all'inizio della trasmissione, mi sento assolutamente di dissentire, perché non solo le gallerie Piazza Foraggi, non solo il tram, ma potremmo anche citare ancora l'ex Fiera, ce ne sono di lavori che non stanno andando avanti. Però sul fatto che è la democrazia, e quindi democrazia sono i cittadini a scegliere, su questo credo che nessuno, a meno che appunto a qualcuno che gli vada bene essere nominato, ma in politica per fortuna ogni tot anni si va al voto, e quindi prevedere anche di allungare quella che può essere la durata del mandato dei sindaci, o appunto anche di dirigenti, come può essere il sindaco citato, non solo Zeno D'Agostino, ma anche la referente del castello di Miramare, Contessa. Esatto, Contessa. Io credo che possa, ecco, un ragionamento vada assolutamente fatto, però questo
dall'altra parte cosa porta? A far sì che ci sia, laddove ci sono delle nomine, perché ci sono delle nomine, ancora un maggior controllo sull'operato. Allora, è vero, la questione controlli è determinante, no? In questo. Allora, ci scrive invece Enrico in relazione a una telefonata di un signore che ha chiamato prima: buongiorno, con quello che costano i biglietti ha voglia di rifare volantini cartacei, buona giornata, perché si parlava della decisione da parte di Trieste Trasporti di non fare più i volantini con gli orari degli autobus che poi venivano regalati, no? Con il piccolo di solito a inizio stagione in genere, no? Non si fanno più, bisogna scaricarli eventualmente dal sito della Trieste Trasporti, quindi questa cosa non piaceva tanto a un signore che era abituato al cartaceo, e gli avevamo consigliato di stampare magari il PDF se proprio vuole avere il libretto, no? con sé. Può essere anche questo un disagio, però insomma diceva con quello che costano i biglietti, ma i biglietti servono a coprire altre spese, diciamo, no? Della Trieste Trasporti, immaginiamo del trasporto pubblico locale. Sì, qua si apre un ragionamento che è quello e anche qua l'Italia non brilla a livello non solo, ma adesso forse sulla questione della conoscenza delle lingue ci stiamo stiamo cercando di recuperare il gap che per diversi decenni abbiamo avuto rispetto agli altri paesi, anche attraverso una serie di progetti che fanno quasi obbligare, che secondo me, so che il termine obbligo non sempre viene visto in maniera positiva, ma secondo me obbligare nei percorsi di studi ad un periodo da fare all'estero, anche se all'inizio sicuramente è difficile, ma poi alla fine torna utile. Per chi l'ha fatto, il più delle volte dice che assolutamente è stata dura, ma è stata un'esperienza positiva. L'altro tema sul quale non siamo, mi metto di mezzo in gioco anch'io, non siamo particolarmente brillanti, è sul digitale. C'è noi abbiamo un certo grado di analfabetismo digitale e non si può non tener però conto della situazione, e non solo gli anziani, sì, per lo più persone anziane che magari non sono solite utilizzare computer, scaricare, ma non solo persone anziane. Quindi secondo me non si può non tener conto di quella che è la situazione culturale di formazione dei cittadini, dei residenti. Questo cosa vuol dire? Assolutamente devi spingere organizzando e facendo sì che le persone abbiano la facoltà di accedere in maniera digitale ai vari servizi, però contestualmente tenendo ancora un po' come, se vogliamo, quando siamo entrati nell'euro, no? C'erano dei periodi in cui si utilizzava sia l'euro che la lira. Zone franche, I passaggi devono essere graduali. Esatto, insomma, sì, stavo proprio per dire di gradualità. Benissimo, quindi questo sarebbe davvero importante. Salvati, invece prima parlavamo sempre attraverso le mail che ci mandano i nostri telespettatori, ma anche leggendo il giornale, della questione della proposta, diciamo, di fare appunto la pista di ghiaccio, no? Per il pattinaggio su ghiaccio per Natale, per le festività, nella zona di Piazza Libertà. Come vede questa possibilità? Insomma? Beh, partendo dal presupposto che per me Trieste, come dire, qualche attività, dopo dobbiamo sempre, perché ogni volta che si sceglie un posto c'è sempre la polemica, e su questo mi trovo in parte sul sindaco, quando è vero che spesso quando si fanno, anche quando se è stato fatto negli anni 2000 la pedonalizzazione di parte della città, all'inizio critica soprattutto anche dai commercianti, e oggi difficilmente si tornerebbe indietro. Pensiamo alla grande viabilità, citiamo alcune, la grande viabilità, mi ricordo le polemiche, adesso ripensiamo allo stesso tempo quando dovevamo andare giù per il bivio d'H a fare le file. Credo il cambiamento implica sempre il timore di quello che può essere il dopo, no? Perché sia la certezza di quello che sia adesso. Spesso non siamo così inclini ad affrontarlo, diciamo, però assolutamente. Insomma, poi... E quindi tornando a quello che diceva il sindaco del Despar di Piazza Unità, sì, è vero. È vero, è inutile
ecco, se avessimo la capacità di riconoscere le varie posizioni in maniera più responsabile, secondo me già sarebbe un buon passo in avanti. Quindi per me Trieste, che inizia ad avere sempre di più, è capace di attirare appunto anche dalla Slovenia, dal Friuli, per tutta una serie di attività anche ludiche, okay? Come può essere il torno al Luna Park nella stagione solitamente invernale o in quella di Pasqua. Non ci vedo assolutamente nulla di male, credo che all'interno del Porto Vecchio ormai non lo si può fare con quanto previsto, però prevedere uno spazio di questo tipo sarebbe stata anche una cosa, una cosa sensata. Quindi mi trovo sull'idea di adibire la posizione dove c'era l'ex Sala Tripkovic a pista di pattinaggio in inverno, ma solo e esclusivamente perché adesso temporaneamente non viene utilizzata. Non si deve assolutamente pensare e far passare il messaggio ai cittadini che allora si rimane così aspettando ogni volta l'inverno. Si può pensare allora di far sì eventualmente che quello spazio dove io comunque torno a dire, secondo me là sotto dovrebbero essere fatti dei parcheggi, questa assolutamente dovrebbe essere la soluzione, si presta a tutti gli effetti un parcheggio o in altezza o sotterraneo. E servirebbero effettivamente. Anche con il gran numero di turisti che è previsto sempre più in aumento, nel frattempo allora cerchiamo di utilizzarla il più possibile e di sfruttarla. Allora, una telefonata, pronto, buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno, senta, io sono Romano di Trieste. Romano? Se parla tanto dell'orario dei autobus, perché non si vede l'incarico articolo, non so, un giorno della settimana, di pubblicare loro sul piccolo gli orari? Uno compra il piccolo e gli orari di autobus. Cioè che il piccolo pubblichi ogni settimana gli orari del... No, ogni settimana, ma pubblichi non so, va bene. Visto secondo la sua possibilità di loro. Non abbiamo capito, non so se è riuscito a sentire perché non si sente benissimo la comunicazione, non abbiamo capito qual è la sua proposta. La mia proposta è di dare l'incarico articolo un giorno di pubblicare questi orari dell'autobus. Un compra articolo e dà l'orario dell'autobus. Ho capito, cioè che sia il piccolo un giorno appunto per stagione, diciamo così, invece di avere il libretto insomma fatto dalla Trieste Trasporti regalato poi con il quotidiano, che il quotidiano se ne occupi con un articolo, con un inserto, immaginiamo, più che un articolo, un inserto suo. Possiamo chiederlo al piccolo, però credo che... Il piccolo risponderà, la Trieste Trasporti deve foraggiare. Dovrebbe foraggiare, quindi non è una cosa gratuita, no? Ovviamente è una cosa che sicuramente prima si faceva, è stato deciso di non farlo più, ma proprio per ragioni di risparmio, ma credo anche cartaceo, ambientale da questo punto di vista, non soltanto economico, credo di poter dire. Ma magari lo chiederemo anche al Presidente Marzi, se ci darà una risposta su questa decisione che sta incontrando un po' di resistenze da parte di alcuni nostri telespettatori, di alcuni utenti degli autobus di Trieste. Voleva aggiungere qualcosa il signore che ha telefonato? Allora bisogna trovare quello che si diceva prima, bisogna trovare adesso non ce l'ho così a portata di mano, no? Sì. Ma a riuscire a trovare delle soluzioni che siano il più possibile anche se vogliamo confacenti a livello di adesso mi sta venendo in mente pensare a quelle che possono essere delle cartellonistiche come si fanno per le mappe dei sentieri spesso, no? Pensare che appunto in centro città, in alcuni posti, anche qua io sono convinto che se noi andiamo a vedere in altre città, no? E invito, ecco, questo è l'invito che mi sento di fare a Trieste Trasporti, in effetti a cercare in altre 4-5 città, magari quelle più simili alle nostre, dove il trasporto pubblico è
come dire, riveste un'importanza fondamentale come qua da noi. Cosa stanno applicando? Non dico copiare, ma sicuramente prendere come spunto, a mio avviso. Sicuramente troveremo qualcosa di diverso e che si può portare magari, torno a dire, non nella stessa maniera, ma adattandola magari anche con l'esistente. A mio avviso è una prassi che dobbiamo abituarci sempre di più a fare. Poi andare a sostituire e diminuire il cartaceo dovrebbe essere un obbligo per tutti gli enti e le amministrazioni. Allora, un'altra telefonata, buongiorno, chi è in linea con noi? Sì, buongiorno, sono Max, buongiorno a tutti. Marco, la sentiamo davvero il volume bassissimo, non so se... Alzo la voce, magari meglio, perché sì, in questo momento abbiamo qualche difficoltà a sentire. Grazie, una bella voce squillante, prego. Allora, buongiorno a tutti. Buongiorno. Volevo intervenire sul fatto appunto di queste cose che sto sentendo. Sì. Io non sono un anziano, però desidererei che ci fossero ancora gli sportelli aperti per le persone. Credo che la telematica sia solo che una scusa per un risparmio da parte delle aziende, anche quelle pubbliche. Io credo che ci vogliono ancora gli uffici aperti, gli sportelli aperti, parlo di banche, parlo di uffici, parlo di pubblico, differente quello che sia, e chi vuole fare telematicamente che lo faccia. Ecco, ma è solo una scusa per risparmiare. Sono abbastanza d'accordo con lei, anche perché il problema è la qualità del servizio poi alla fine, grazie, no? che si ottiene. Grazie Marco, buona giornata. La qualità del servizio va garantita comunque, no? Il livello del servizio a volte ancora non è al livello di quando c'erano gli sportelli aperti. D'accordo Luca Salvati? No, su questo guardi, anche si sta andando sempre più la rincorsa a ridurre i costi. E che spesso anzi quasi sempre va di pari passo con poi l'aumento dei profitti. Non dimentichiamo, e qua lo dico con una certa franchezza, ci sono crisi e crisi dal punto di vista di aziende. Ci sono delle crisi aziendali che sono veramente dovute al fatto che le aziende che vivono di indebitamenti ed esposizioni con le banche, perché un'azienda fa parte del meccanismo economico di quell'azienda, a un certo punto è talmente troppo esposta che quindi va in un deficit non colmabile. E qua mi sento quasi di giustificare il management di quell'azienda, mentre ci sono aziende che laddove il loro profitto quindi non sono in perdita, ma solo perché non aumenta o rimane stabile, loro la vivono come crisi. Allora, assolutamente non è più giustificabile. Allora vediamo se riusciamo a sentire davvero, abbiamo un minuto, una telefonata. Buongiorno, chi è in linea con noi? Buongiorno, buongiorno a lei. Io volevo fare giusto una precisazione, una teoria mia. Allora, intanto dica, io sono un ex elettore del centrodestra. Allora, sono rimasto molto male da tutto, da come si è comportato il centrodestra, anche quelle promesse elettorali che ha fatto, soprattutto il signor Salvini quando ha detto quota 41, per me che manca poco per andare in pensione, ci ho creduto, dico la verità, ci ho creduto, infatti poi come si è verificato quando sono andati al governo ovviamente non c'erano i fondi per quota 41 ovviamente, e poi anche sui fatti immigrazione, tutte le promesse che erano state fatte, che loro rimpatri, non bloccare l'immigrazione, sono tutto chiacchiere, un po' di delusione. Signor Alessandro, mi dispiace, purtroppo siamo in conclusione, non possiamo sforare con la trasmissione, va bene. la invitiamo magari a chiamarci anche nella puntata di domani se è possibile, se ha la possibilità. Intanto grazie, grazie anche a Luca Salvati per essere stato con noi e torna presto a trovarci qui a Sveglia Trieste. Grazie a voi e gentili telespettatori, buona giornata a tutti. Buona giornata a tutti voi, grazie.